Buonasera a tutti, ben arrivati. Iniziamo il Consiglio Comunale con l'appello. Tagliana Mirella. Presente. Bassetto Paolo. Presente. Bevilacqua Silvia. Presente. Bortolotto Giulia. Braido Fabio. Presente. Braido Giovanni. Caldarta Antonella. Assente giustificata. Carnelos Graziano. Presente. Cutifani Irene. Zareggian Antonio. Arriva. De Bastiani Alessandro. Presente. Denardi Marta. Presente. Errante Lorenzo. Presente. Fosocco Gianluca. Presente. Toffoli Thomas. Presente. Tonon Roberto. Presente. Oliana Antonella. Il numero legale c'è? No, 14. Grazie segretario. Gli scrutatori. Uliana Antonella, Braido Fabio, Errante. Va bene? Grazie. Una comunicazione. Prego, Assessore Denardi. Grazie Presidente, buonasera a tutti. Solo per ricordare che venerdì sera in Piazza Minucci, salvo maltempo per cui andremo al Teatro da Ponte, ci sarà un concerto spettacolo dei cori Col di Lana, Ana e Mesulano della sezione Ana di Vittorio Veneto, Note di colore e Sing Over Sound, dal titolo Memorie di guerra e armonie di pace, in ricordo dei 110 anni dall'inizio della Grande Guerra, degli 80 anni dalla liberazione e alla vigilia della festa della Repubblica del 2 giugno. L'accesso ovviamente è libero e l'invito a tutti quanti a partecipare. Grazie. Grazie. Allora, rispetto al programma, all'ordine del giorno, abbiamo una domanda di attualità del consigliere Posocco sui lavori di Via Martiri della Libertà. Prego, consigliere. Grazie Presidente, buonasera a tutti voi. Allora, la mia domanda d'attualità prende spunto a degli articoli di stampa pubblicati in questo fine settimana e riguardano appunto i lavori di manutenzione della pavimentazione via Martiri della Libertà, che come sapete è un annoso problema per Serravalle in particolare e per tutta la città. Allora, volevo un attimo riprendere in particolare che nel dicembre 2024 si disse che il progetto esecutivo doveva essere presentato entro il mese di giugno 2025, quindi prossimo. Poi l'assessore De Antoni, in un'intervista alla Tribuna di Treviso, affermò che il progetto sarebbe stato cantierizzato a fine primavera, quindi in questi giorni. Poi in una successiva dichiarazione dell'aprile, sempre l'assessore ha dichiarato che erano emerse delle, fra virgolette, sorprese, come delle criticità in ordine ai sottoservizi e alla gestione della raccolta dell'acqua meteorica. E poi era necessaria, ovviamente, l'autorizzazione della sovrintendenza, essendo via Martiri, insomma, un vincolo monumentale. Quindi approfitto degli articoli pubblicati sulla stampa per chiedere dei chiarimenti riguardo a questo problema. Allora, innanzitutto, quali sono i problemi emersi in ordine ai sottoservizi alla gestione delle acque meteoriche? E se questi comportino un'ulteriore spese di progettazione e esecuzione dei lavori. In bilancio mi sembra siano stati messi 400.000 euro a dicembre. In quale data sia stata presentata la necessaria richiesta di autorizzazione alla sovrintendenza e se stanti i problemi emersi riusciamo
come comune a effettuare i lavori, l'assessore dice che slitteranno di 6 mesi, quindi entro l'inverno, oppure se si ipotizza un'ulteriore posticipazione dei lavori in via Martiri. Grazie. Un attimo, risponde l'assessore De Antoni. Aspettiamo un attimo perché non è partita la registrazione. Un attimo. Sì. Buonasera a tutti. Quindi rispondo alla domanda del consigliere Posocco dicendo che, come è noto, diciamo, la sistemazione definitiva del manto stradale di via Martiri non è un problema facile, no? Perché anche tante amministrazioni si sono impegnate su questa cosa ed è da un po' di tempo che questo problema esiste, no? Quindi ecco, è un problema che, come dicevo, esiste da tempo, la soluzione è difficile, ma deve essere affrontata con professionalità e per quanto possibile con sollecitudine, vista l'attuale situazione di pericolo che c'è anche in termini di sicurezza per chi vi transita. Il cronoprogramma sommario riportato nella prima determina, quella che ha citato il consigliere del 20/12/2024, indicava la data del giugno 2025 per l'approvazione della progettazione esecutiva. Era una stima fatta prevedendo che non fosse necessaria l'autorizzazione della sovrintendenza, ma solo la comunicazione di esecuzione lavori di manutenzione del manto stradale. Poi nel corso dei sopralluoghi, avendo reperito anche il decreto di istituzione del vincolo monumentale sull'area, è emersa la possibilità di dover richiedere l'autorizzazione monumentale. Questo in generale. Passando alle domande che aveva fatto il consigliere, preciso che i problemi relativi alla posa poco profonda dei sottoservizi e allo smaltimento delle acque meteoriche erano già noti al momento del conferimento dell'incarico, ma tant'è che con l'ufficio tecnico avevamo anche fatto alcuni sondaggi, diciamo, chiamiamoli artigianali, non diciamo, precisi come adesso ci chiede il professionista. Abbiamo fatto alcuni sondaggi ed era emersa la possibilità che con una tipologia di intervento che era già stata impiegata nel tratto di Porfido, diciamo circa dalla torre dell'orologio verso un po' prima, insomma, dal negozio di fiori che c'è lì, insomma, fino al Meschio, diciamo, comunque la soluzione era stata trovata con questa soletta e poi sembra ancora, per fortuna, che questa soluzione sia possibile. Però, diciamo, soprattutto
il tecnico incaricato vuole vederci chiaro con i suoi occhi e quindi ci ha richiesto di fare questi ulteriori approfondimenti che tra l'altro sono previsti nei prossimi giorni, forse già in questo fine settimana. Quindi il problema lo conoscevamo, avevamo pensato di affrontarlo in un certo modo, il professionista guardandosi, facendo i suoi sopralluoghi e valutando insomma tutti gli aspetti, perché anche l'impegno è importante e diciamo, le soluzioni che ci sono state purtroppo tutte negative, quindi vuole anche lui essere certo di quello che fa. Al momento non abbiamo richiesto l'autorizzazione della sovrintendenza in attesa di definire quanto dicevo sopra, cioè capire bene cosa c'è sotto e questa cosa vuole essere vista da professionista. Con la sovrintendenza c'è stato comunque un incontro la scorsa settimana e noi ci auguriamo che il lavoro possa essere considerato, come è stato fatto anche per il tratto successivo, come una sostituzione dell'attuale pavimentazione senza necessità di particolari autorizzazioni. Comunque appena il professionista incaricato avrà completato queste verifiche, e come dicevo dovrebbero venire proprio nei prossimi giorni, ci presenterà la documentazione necessaria per portarla alla sovrintendenza. Al momento quindi non è ancora possibile, rispetto alla terza domanda, prevedere con precisione le tempistiche, in quanto molto dipenderà dall'iter che dovrà essere seguito con la sovrintendenza. Per quanto riguarda il periodo di esecuzione, chiaramente sarà appena abbiamo avuto tutte le autorizzazioni. Il tecnico incaricato con cui ho parlato proprio questo pomeriggio dice che secondo lui, con le tecniche che lui intende usare, i lavori potrebbero essere realizzati anche d'inverno. I nostri tecnici dicono di no, ma lui sostiene che si possa fare. Quindi abbiamo anche una certa apertura sul periodo a cui si arriverà, che al momento non mi sento più di fare previsioni, perché io sono forse troppo ottimista, però poi mi trovo tutte queste problematiche, quindi non mi sento di fare previsioni, comunque sono legate soprattutto in questo momento a questa interpretazione che la sovrintendenza darà, se si tratta di sostituzione di un manto, ad esempio una strada asfaltata la posso riasfaltare e non chiedo il parere della sovrintendenza, una pavimentazione in porfido che sostituisco sistemandolo in qualche modo, facendo una buona sistemazione rispetto a quella che c'è adesso, è una sostituzione semplice, quindi non ha bisogno del parere della sovrintendenza, speriamo che sia così. Certo, parlando anche con il professionista, dovremo prevedere una volta fatta l'opera che non potrà essere previsto il passaggio da veicoli troppo pesanti. Oggi è previsto il limite di 80 quintali, che sono poi i veicoli a due assi, poi sopra va, mi sembra, al terzo asse, e quindi in questo momento dovremmo, chiaramente oggi il traffico è consentito, però successivamente, quando saranno fatti i lavori, dovremo prevedere comunque una limitazione del carico. Questo è in sostanza una risposta che forse non soddisfa pienamente il consigliere, ma è la situazione che ci siamo trovati rispetto a quelle che erano le previsioni iniziali, insomma. Grazie Assessore. Il consigliere Posocco si vuole dichiarare. No, mi soddisfa la risposta, Assessore. Sì, almeno è stata fatta un po' di chiarezza, i tempi saranno lunghi come ci aspettavamo tutti, perché non è qualcosa di semplice, quindi capisco la sua voglia, così poi si scontra con una serie di problematiche con cui che si accorge di avere a che fare, quindi non è tutto così semplice, quindi buon lavoro. Grazie, consigliere. Allora, punto numero 2, interrogazione del consigliere Giovanni Braido in merito alla viabilità a San Giacomo. Prego, consigliere. Allora, da sempre si è parlato di un collegamento viario di circa 4,5 km tra il casello di Vittorio Veneto Sud e la statale 71 del Ponte della Muda e della statale 51 Alemagna, volto a tutelare gli abitanti di San Giacomo, ostaggi da decenni del caos viario, ma soprattutto del pericolo causato dallo smog. A suo tempo era stata proposta dall'allora Giunta Scottà la realizzazione di una bretella dietro il convento cistercense che aveva irritato molti sangiacomesi, in quanto a loro dire la sua realizzazione avrebbe compromesso la
meditazione delle suore stesse. Vi sono peraltro altre problematiche più piccole ma non meno importanti in San Giacomo, peraltro volendo risolvibili. L'incrocio tra via Isonzo, via Mezzavilla e piazza Fiume, che conferma essere estremamente pericoloso dopo la riorganizzazione della viabilità messa in atto dalla precedente amministrazione, via Bea, sebbene intervetta ai mezzi pesanti, ma i camion continuano a passare arrecando danni alle recinzioni delle proprietà private. Tanto premesso, si chiede se l'amministrazione intenda verificare nella tutela del monastero la percorribilità di un progetto Bretella per la viabilità in San Giacomo e cosa ritiene di fare per l'incrocio via Mezzavilla e piazza Fiume e la circolazione dei mezzi pesanti in via Vea. Grazie. Grazie consigliere. Risponde l'assessore Marco Dus. Eccoci. Buonasera a tutti. Ringrazio il consigliere Braido Giovanni per l'interrogazione. È un tema insomma, dibattuto da anni, quello della viabilità di San Giacomo, e sono state messe in campo alcune soluzioni negli anni recenti che, se da un lato hanno visto una parziale risoluzione di alcuni problemi, dall'altro lato ne hanno forse causati anche di nuovi. Non ultimo quello che ha anche sollevato sulle pagine dei quotidiani recentemente il consigliere Posocco dell'attraversamento dei camion davanti alla canonica, insomma nel retro della chiesa. E questo, insieme a quello di Via Vea, insomma quello della viabilità generale, è un tema estremamente rilevante, come ha sottolineato lei. Su Via Vea è stato fatto un'analisi dei flussi di traffico per vedere effettivamente, perché lì il divieto ad oggi c'è di transito per i mezzi pesanti, e quindi se lo fanno come effettivamente avviene, lo fanno contro legge, no? E quindi è giusto che ci siano le sanzioni del caso. Perché ci siano le sanzioni ovviamente ci deve essere il personale che va ad effettuare queste sanzioni. E così sempre non si riesce a fare. Noi appunto abbiamo fatto fare una rilevazione del flusso di traffico sia su Via Vea che Fronte Canonica. Su Via Vea abbiamo dei dati puntuali che avevo già fornito nei mesi passati su quanti sono i mezzi pesanti che attualmente transitano nonostante il divieto, e su invece Fronte Canonica stanno ancora elaborando i dati. È nostra intenzione comunque proseguire come diciamo promesso in campagna elettorale con il divieto Fronte Canonica del transito dei mezzi pesanti appunto su quel tratto di viabilità. Per quanto riguarda invece il collegamento viario, la bretella, io mi ero interfacciato con l'assessore regionale De Berti per il collegamento dalla Pinto a San Giacomo, in quanto pareva che il secondo stralcio del traforo non era stato messo a bilancio, non è stato finanziato, e quindi quei soldi lì potevano essere in qualche maniera deviati sempre su quell'opera lì. E da allora non è più stato fatto nulla, nel senso che noi abbiamo dato la nostra massima disponibilità per ragionare su un percorso viabilistico alternativo. Siamo in attesa di capire se arriverà qualche proposta regionale. È difficile che possa essere questa amministrazione a realizzare una viabilità così rilevante, insomma. Ecco. Grazie. Consigliere Braido. Sì, prendo atto, grazie. Allora, passiamo al punto numero 3, sempre un'interrogazione del consigliere Giovanni Braido in merito alla gestione di Villa Croze. L'assessore Padoan non è potuto intervenire questa sera per lievi motivi di salute e quindi risponderà il sindaco Bagliana. Prego.
Grazie Presidente. In un recente consiglio comunale, l'assessore di competenza, a richiesta dello scrivente di acquistare alcuni immobili in città per affittarli a canone agevolato per eventuali commercianti volenterosi, sosteneva che l'amministrazione non poteva acquistarli adducendo in sostanza la non evidenza pubblica, come se un immobile che rende un affitto mensile non sia di utilità pubblica anche per l'amministrazione. Villa Croze è costata ai contribuenti vittoriesi milioni di euro per la ristrutturazione e centinaia di migliaia di euro per le varie spese di manutenzione. A causa della famosa collezione Paludetti, la stessa villa è vincolata alla destinazione della donazione. Pertanto non si può valorizzare l'immobile come sarebbe doverosamente attuabile, ma si fanno delle mostre di importanza minimale e senza alcuna entrata consistente. Tanto premesso, il sottoscritto consigliere chiede a quanto ammontano annualmente le entrate e le uscite di Villa Croze, se l'amministrazione non ritiene, dato lo scarso interesse della collezione Paludetti, di restituire la stessa ai parenti e di valutare una maggiore valorizzazione di Villa Croze, anche ad esempio, visto che ci tenete molto alla collezione Zagonel, di posizionare al suo interno la collezione Zagonel, oppure, ulteriore butad che faccio adesso, perché non vendere Villa Croze e con i soldi fare quella famosa biblioteca a Ceneda che ad ogni campagna elettorale viene enucleata. Grazie. Grazie consigliere. La parola a... Prego. Grazie, buonasera a tutti. Ringrazio il consigliere per l'interrogazione. La risposta è leggermente articolata, ma giusto per inquadrare anche tutta la situazione di Villa Croze. Premesso che i lavori di ristrutturazione e manutenzione di Villa Croze si sarebbero comunque dovuti fare nella quasi totalità per mantenere in buone condizioni questo bene immobile del Comune ed evitarne il degrado con la conseguente svalutazione, premesso che l'interesse della collezione Paludetti era stato a suo tempo certificato da una relazione tecnica a cura del professor Paolo Rizzi, 1990-1996, con un valore allora nel 1997 stimato in circa lire 2.552.220.000 lire, corrispondenti ad euro 1.318.000 euro. Negli anni seguenti è stato confermato dalle diverse richieste di prestito di opere della collezione per importanti mostre temporanee organizzate in sedi prestigiosi, quali ad esempio la Fondazione Quirine Stampaglia a Venezia, i musei di San Domenico a Forlì, le Gallerie d'Italia a Milano, oltre che dalle numerose testimonianze di apprezzamento da parte dei visitatori lasciate spontaneamente nel libro delle firme presenti in museo. È notizia di questi giorni la richiesta di prestito di opere presente in Galleria Civica per un'esposizione presso Villa Manin di Codroipo. Premesso che sarebbe opportuno che il Fondo Libraio da Pontiano, per una sua adeguata valorizzazione, venga conservato non in una sede espositiva, ma in un centro studi che potrebbe trovare collocazione presso la nuova biblioteca civica o presso altre sedi su cui stiamo ragionando, non chiudiamo, appunto, consigliere, però alla possibilità di dedicare uno spazio specifico all'interno di Villa Croze per il fondo. Premesso che, per quanto riguarda i dati richiesti, l'importo annuale delle spese fisse per la gestione dei servizi museali ordinari della Galleria Civica, cioè apertura e chiusura della sede, guardiania della sala, servizio di biglietteria, accoglienza e bookshop, pulizia dei locali e manutenzione ordinaria del giardino, nel 2024 è stato di euro 13.630 più IVA. Qui si potrebbe aggiungere spese pari a 15.221 più IVA, no scusate, IVA inclusa per utenze, cioè spese quest'ultime comunque da considerarsi fisse a prescindere dalla destinazione dello spazio, quindi all'incirca 30.000, esatto. Quello delle entrate è di circa 2.463 euro. Il numero degli ingressi in museo, pur se contenuto, è in progressivo aumento da 1.376 nel 2022 a 2.183 nel 2024.
La differenza fra spese per gestione dei servizi museali ed entrate per ingressi è di circa 12.000 euro annui. Si precisa che per quanto riguarda le mostre temporanee ospitate in Galleria Civica, negli anni scorsi sono state organizzate quelle che erano fattibili con le limitate risorse disponibili, nella maggior parte dei casi senza costi a carico dell'amministrazione comunale, né sono mai stati fatti investimenti importanti per la promozione non solo delle mostre ma delle gallerie in generale, con un'attenzione specifica a tematiche particolarmente significative per la cittadinanza, quali ad esempio artisti e personaggi di cultura vittoriesi, fotografie storiche e importanti anniversari. Si confida sin da quest'anno di disporre di maggiori risorse per poter programmare nuove esposizioni di qualità che possono risultare alternative. L'attività della Galleria Civica non si esaurisce però con l'organizzazione delle mostre temporanee. Durante tutto il corso dell'anno vi vengono organizzati eventi che riscuotono grande apprezzamento, quali ad esempio la rassegna Sensi e colazioni letterarie, e poi conferenze, ad esempio quella con Poppi Racchetti e Paolino Librarato sulla pittura di scena. Concerti, ad esempio gli appuntamenti domenicali con l'associazione Corelli, visite guidate e laboratori a tema, ad esempio in occasione del Carnevale di Pasqua delle mostre temporanee, oltre naturalmente attività di didattica specialmente dedicata alle scuole di ogni ordine e grado. Per questo si vede la pagina Archivio Eventi e Didattica sul sito della Galleria Civica. Particolare importanza dal punto di vista sia culturale che sociale hanno inoltre alcuni progetti che coinvolgono gli studenti delle scuole superiori e persone con fragilità, quali ad esempio gli utenti del centro di salute mentale e della cooperativa Terra Fertile che si svolgono in questo museo. Qui inoltre vengono spesso accolti stagisti, tirocinanti e lavoratori di pubblica utilità che vi svolgono il proprio percorso in sinergia con gli operatori museali in un clima di serena collaborazione con soddisfazione reciproca. La Galleria Civica così, oltre a fondamentale luogo di cultura, unico di proprietà comunale nel centro cittadino, diventa anche sede di esperienze educative, di crescita e di inclusione sociale. La valenza quindi di questa sede museale non va misurata in termini di entrate, con questo criterio altrimenti dovrebbero venire chiuse anche altre sedi culturali che non portano introiti, quali ad esempio la biblioteca, ma in termini di qualità delle proposte e delle attività che vi svolgono, le quali oltretutto comportano costi molto limitati. Si ritiene dunque che quanto sopra descritto sia il modo migliore per valorizzare Villa Crozze e che sia importante mantenere aperto e vivo questo museo per far conoscere la collezione permanente che vi è conservata e per offrire continue opportunità di incontro e di conoscenza. Ed anzi si auspica che esso possa diventare, come chiaramente perseguito da questa amministrazione con le diverse iniziative specifiche, alcune lanciate ex novo, un luogo sempre più attivo di cultura, proponendo con cadenza regolare appuntamenti dedicati a tutte le diverse tipologie di pubblico. Si conclude ricordando la definizione di museo elaborato dall'ICOM, International Council of Museum, l'organizzazione internazionale non governativa che rappresenta i musei e i suoi professionisti, che cita il museo è un'istituzione permanente senza scopo di lucro e al servizio della società che effettua ricerche, collezioni, conserva, interpreta ed espone il patrimonio materiale ed immateriale. Aperti al pubblico, accessibili e inclusivi, i musei promuovono la diversità e la sostenibilità. Operano e comunicano eticamente e professionalmente con la partecipazione della comunità, offrendo esperienze diversificate per l'educazione, il piacere, la riflessione e la condivisione di conoscenze, che è appunto quanto si cerca di fare nei limiti del possibile alla Galleria Civica di Vittorio Veneto. Detto questo, consigliere, aggiungo solo la sua proposta eventualmente che il fondo da Pontiano possa trovare sede eventualmente anche in Villa Crozze, secondo me è una valutazione da tenere in considerazione. Grazie. Consigliere Braido, se vuole replicare. Sì, ringrazio il sindaco, prendo atto che comunque sono d'accordo sul discorso che lei ha fatto, concordo, tuttavia abbiamo 30.000 euro di uscite l'anno e 2.000 di entrate, punto. Ma sono d'accordo con lei sulla descrizione che ha fatto. Grazie.
Grazie consigliere. Chiudo il punto numero 3, apriamo il quarto punto, che è sempre un'interrogazione del consigliere Gianluca Posocco di pittura segnaletica delle strade comunali. Prego consigliere. Grazie. Allora, anche qui parliamo dell'annoso problema della dipintura della segnaletica orizzontale delle strade comunali. Quindi sottolineo annoso ok? Allora, l'assessore era partito benissimo, diamo atto, a febbraio ridipinto bene la segnaletica di Serravalle. Tant'è che mi ricordo aveva preso anche il plauso di alcuni miei colleghi di centrodestra, Sant'Antonio, Varaschin, Gomiero. Tra l'altro erano gli stessi che quando l'attuale sindaca aveva presentato una mozione in consiglio comunale, sempre su questo annoso problema, avevano anche votato a favore di questa mozione. Quindi siamo partiti bene, però poi quando siamo arrivati in centro, nel marzo 2025, abbiamo ridipinto la segnaletica in Viale La Vittoria, c'è stato una specie di blackout. Perché? Perché la riverniciatura è stata fatta, io ho scritto nella mia interrogazione, con un pressapochismo impressionante, cioè dipinte alcune linee stop no, le ho segnalate, ho mandato anche delle foto, e soprattutto, una cosa impressionante, delle ridipinture che abbiamo fatto solo 3 mesi fa adesso stanno già scomparendo. Quindi questo mi ha lasciato veramente a bocca aperta. Quindi la mia domanda è questa, più che altro mi interessa questo. È stato un fuoco di paglia così, facciamo, o dietro c'è una programmazione? Perché quello che interessa a noi consiglieri, ma alla città in generale, è dire: abbiamo una programmazione in testa, partiremo qua, ci mettiamo 1 mese, 2 mesi, 3 mesi, 4 mesi, quel che è, però ho un'idea di programmazione, non faccio le cose così per dimostrare che faccio qualcosa, e quindi su questo problema, come può essere il problema del taglio degli alberi, dei poloni, via Virgilio, via Petrarca, per piacere, interveniamo. Ecco, quindi quello che le chiedo, Assessore, c'è una programmazione, possiamo sperare in qualcosa? Grazie. Prego Assessore. Rispondere. Okay. Sì, la situazione, il consigliere l'ha chiamato di consunzione e degrado della segnaletica orizzontale, è purtroppo, diciamo, presente da tanto tempo, come ha riconosciuto anche il consigliere. E quindi il problema c'è. Comunque la prima cosa che voglio assicurare è che abbiamo intenzione di diciamo, fare un programma complessivo di tutti gli interventi, non solo sulla segnaletica stradale, ma anche sui marciapiedi, ma anche un po' sui parchi che abbiamo, no? Sui parchi urbani, anche un po' sulle fontane per quanto possibile. Qui mi limito perché le spese sono importanti per singola fontana. E poi sulla questione della potatura, diciamo, abbiamo già cominciato a migliorare un po' le cose, nel senso che le potature sono state fatte con una grande attenzione e un grande rispetto degli alberi, che è una cosa importante, perché quello di tagliare la cima e basta agli alberi non è la soluzione migliore per potare. C'è il problema in effetti che ha segnalato il consigliere della potatura, diciamo, quelle robe basse, polloni si chiamano, esatto, che non è stata ancora fatta la determina, ogni giorno chiamo per fare questa cosa, manca ancora la determina, comunque a brevissimo, mi aveva promesso che partiva questa settimana, ma insomma a brevissimo partono, perché è davvero bellissimo da vedere. Quella galleria che c'è a me piace molto e c'è invidiata da molti, però effettivamente è, diciamo, anche dal punto di vista della sicurezza, sia per i camion, le corriere, sia per quanto riguarda anche i ciclisti, diventa problematica.
Allora, dicevo sì alla programmazione, tant'è che in questa variazione di bilancio che poi vi illustrerò, su cui poi discuteremo, abbiamo già inserito per le manutenzioni non solo delle strade e delle infrastrutture, ma anche degli immobili, un sacco importante di risorse. E tanto solo per ricordarli adesso, 1.200.000 per interventi di manutenzione degli immobili, 1 milione di euro per interventi di asfaltatura, qui c'è un progetto specifico per sistemare tratti ammalorati di alcune strade comunali che arriveranno anche alle zone industriali, dove abbiamo tante segnalazioni, e anche un po' nelle frazioni. Poi sono previsti già in bilancio 90.000 euro per segnaletica orizzontale e manutenzione di segnaletica, 155.000 euro per spese di manutenzione e servizi di viabilità, in particolare marciapiedi, 200.000 euro per lavori di interventi su varie strade, e poi in questi giorni, speriamo, perché io ormai ho perso la faccia, perché dalle indicazioni che mi davano gli uffici sembrava che questi progetti di asfaltatura partissero da un giorno all'altro. Comunque l'ultima notizia che do a bassa voce è che il 3 giugno c'è la consegna dei lavori, l'inizio dei lavori di un lotto, e a seguire anche l'altro, perché oggi ho verificato che entrambi i contratti sono stati stipulati e quindi siamo pronti a dare i subappalti, a fare tutto quello che serve per poter partire velocemente. E ricordo solo, tanto per spiegare anche le difficoltà che incontriamo e che poi forse tutti gli amministratori incontrano, questi progetti delle 2 strade sono stati approvati dalla Giunta alla fine di dicembre, poi avviate le procedure per le gare, e questo e quell'altro, manca una cosa, manca quell'altra, anche le imprese che sono piene di lavori in questo momento non rispondono velocemente, perché gli chiedi le carte, passano i termini, torni a chiedere, telefona, cioè è diventata una cosa impossibile, su cui vi assicuro che mi sto impegnando tantissimo, ma addirittura chiamando il tribunale per avere il casellario giudiziario, no? Perché ci vogliono anche una settimana, 10 giorni per avere, cioè è una cosa che non è neanche giusto che gli amministratori facciano queste cose qui, però per cercare di mandare avanti le cose, insomma, stiamo cercando di fare tutto quello che è possibile. Certamente gli uffici stanno lavorando, la struttura non è ancora completata nella sua riorganizzazione, stanno adesso proprio terminati i colloqui per assumere 2 tecnici ancora all'ufficio tecnico, è in corso un concorso per amministrativi, e quindi diciamo in qualche modo completeremo anche l'organizzazione degli uffici, e poi insomma dal punto di vista almeno della struttura non ci saranno problemi. Poi i contatti con l'esterno, con le imprese e soprattutto con il tempo, perché un problema che il consigliere ha giustamente segnalato e di queste di pinture, chiamiamole così, no, della segnaletica stradale, fatte in un periodo che forse non dovevano essere fatto, perché pioveva, è piovuto, poi per un giorno è venuto bel tempo, il giorno dopo è ripreso, cioè dipingere, diciamo, se così si dice, le strade che sono ancora umide, poi succede quello che succede. Mi hanno assicurato che e abbiamo agli atti la dichiarazione che ha fatto l'impresa che ci ha fatto la segnaletica, che le vernici sono quelle che vengono normalmente utilizzate dall'ANAS, ma solo tanto per consolarci, se poi il consigliere anche fa quella strada per andare, no, forse non fa quella strada, ma per andare a Cuzzuolo, la provincia ha asfaltato 10 giorni fa, 7 giorni fa, prima del Giro d'Italia, no? Velocemente, pioveva, comunque si asfalta perché bisogna asfaltare, e poi alla fine la segnaletica adesso è da rifare, 10 giorni. Io sono stato un po' responsabile di queste asfaltature che sono state fatte velocemente, perché effettivamente muovendomi anche nelle scuole, diciamo vicino alle scuole, c'era la segnaletica delle scuole che era proprio in situazione proprio precaria, anche le persone che accompagnavano i ragazzi a scuola attraversando la strada sulle strisce pedonali lamentavano questa situazione, per cui abbiamo cercato di fare quello che era possibile, e riconosco che non tutto si è mantenuto come si doveva mantenere. L'ultima osservazione
spiegazione, insomma, non per giustificare, ma per spiegare come sono effettivamente le cose. Poi queste imprese che uno chiama per fare questi lavori per 20-30 mila euro, poi se sospendiamo i lavori per 3 giorni perché è piovuto, poi qui a Vittorio Veneto, maledizione, quest'anno piove un giorno sì e anche l'altro, purtroppo quelli dice, beh, intanto vado in Friuli oppure vado nel Veneto e quindi le perdi, quindi devi richiamarle, perdi tempo e siamo arrivati in questa situazione. Allora la certezza è, vabbè, ci sono anche quelle foto che il consigliere mi ha legato, le ha cercate proprio con molta attenzione per trovare le situazioni più brutte, però sono realtà purtroppo, quindi adesso l'impegno, partiamo con queste 2 asfaltature per le quali sono previste anche tutta la segnaletica, abbiamo come dicevo 90.000 euro per già soldi pronti, non quelli con le azioni, ma soldi pronti per procedere all'appalto di questi lavori. Il tempo deve tenere, perché se non tiene il tempo non è possibile, diciamo, programmare niente, se un giorno piove e il giorno anche, l'altro anche, quindi cerchiamo di fare il possibile riconoscendo che l'attuale segnaletica non corrisponde a quello che anche la norma e anche il buonsenso richiederebbe. Grazie. Replica del consigliere, prego. Sì, Assessore, la ringrazio. Quello che le posso dire per esperienza è che secondo me all'interno di qualche ufficio qualche problema di organizzazione c'è. Perché cambiano gli assessori, cambiano i sindaci, i problemi rimangono sempre gli stessi. E quindi per quanto impegno possa riconoscerle, secondo me, adesso vediamo, abbiamo delle persone nuove, dirigenti nuovi che possono coordinare meglio. Secondo me un problema di programmazione e organizzazione senz'altro c'è e la invito su questo a stare molto, molto attento. Ecco. Grazie. Grazie consigliere. Passiamo al punto numero 5, una nuova interrogazione del consigliere Antonella Uliana sul 58° concorso nazionale corale Trofei Città di Vittorio Veneto. Prego consigliere. Grazie. Allora, premetto che questa mia interrogazione nasce dal fatto che ho ricevuto parecchie telefonate da addetti ai lavori e da maestri che mi hanno chiesto nel mio ruolo di consigliere di opposizione di fare chiarezza sulla perdita d'appeal che quest'anno è stata evidente nei confronti del nostro concorso corale. Premetto che il Concorso Nazionale Corale di Vittorio Veneto è stato fondato nel 1966, è il più longevo dei concorsi nazionali corali d'Italia e per il suo riconosciuto prestigio da oltre mezzo secolo costituisce il punto di riferimento per l'intera coralità italiana, che ha sempre visto in Vittorio Veneto un approdo sicuro, serio e valido. Detto questo, credo che sia impossibile non aver notato come quest'anno ci sia stata una sensibile riduzione dei cori iscritti e ancora una più drastica presenza in programma di competizioni e esecuzioni. Rispetto per esempio all'anno precedente, quest'anno i cori sono stati soltanto 23, 20 erano nell'anno precedente, nel 24 avevamo avuto 31 competizioni, quest'anno soltanto 15. Ma la cosa che colpisce di più di questo risultato, direi infelice, per quanto riguarda le iscrizioni, è che il dato quantitativo diventa ancora più preoccupante perché la conseguenza è anche qualitativa. Cosa intendo dire? Che per la prima volta dal 1966 non sono state infatti attivate le 2 categorie polifoniche che per importanza del repertorio hanno sempre definito la rilevanza e la qualità del nostro concorso, che ci ha reso celebri in tutta Italia per questo motivo. Polifonia sacra e polifonia profana sono sparite dalla competizione. Allora, io
io e chi mi ha sollecitato in questo chiediamo se è stata fatta una riflessione su questa preoccupante riduzione delle iscrizioni di cori al concorso. Qual è il motivo di questa disaffezione dimostrata dei cori polifonici? E in tal caso che cosa si pensa di fare? E io mi domandavo se la motivazione di questo non sia dovuta anche al ritardo con cui è stato nominato il coordinatore artistico. Nella mia interrogazione avevo chiesto in quale data e attraverso quale procedura è stato attribuito l'incarico al coordinatore artistico. Proprio un paio d'ore fa mi è arrivata una PEC dagli uffici dove ho visto che il coordinatore artistico è stato nominato a metà marzo con un avviso pubblico del 14 febbraio. Allora probabilmente questo ritardo ha motivato la difficoltà di procedere e di coinvolgere giustamente la coralità nazionale. Però a questo punto mi domando anche a quale titolo comunque il coordinatore artistico e anche la commissione artistica abbia lavorato, visto che comunque un bando ad agosto è stato realizzato e pubblicato, e quindi con quale tipo di incarico. L'altra domanda è per quale motivo c'è stato bisogno di costruire un nuovo sito. Anche qui mi domandavo se probabilmente questa difficoltà nel riuscire ad avere un numero adeguato di iscrizioni non possa magari essere stato determinato da questi problemi nella costruzione del sito. Allora, e perché chiedo questo? Perché personalmente avevo fatto parte di un gruppo di lavoro, avevo partecipato gli anni scorsi alla costruzione di un sito realizzato dal CED, quindi dal comune di Vittorio Veneto. Un sito tra l'altro realizzato coordinato con quello del turismo, col sito del violino, secondo le linee guida del design per i servizi web della pubblica amministrazione. Quindi la domanda è: per quale motivo c'è stato bisogno di investire denaro, probabilmente perché fare un nuovo sito costa, per realizzare un qualche cosa che era già esistente e perfettamente funzionante? Forse anche questo è stato un problema. Ecco, quindi quello che io vorrei capire a fronte di un risultato scadente, non sto parlando dei cori che si sono esibiti, non entro minimamente su quello, ma entro nel tema invece importante che è quello della costruzione del concorso corale, della programmazione, dell'ideazione anche di un concept grafico che quest'anno non c'è stato. Gli anni scorsi avevamo realizzato un qualche cosa di molto significativo perché c'erano degli illustratori a livello nazionale che proponevano la loro immagine. Ecco, quindi la mia domanda è: che cosa è successo per motivare tutto ciò? Grazie. Grazie consigliere. Una risposta anche questa volta per conto dell'assessore assente al sindaco. Grazie consigliere per l'interrogazione. Allora, rispondo alla domanda numero 1, se sia stata fatta una riflessione sulla riduzione delle iscrizioni di cori al concorso e cosa si pensa di fare. Il numero di cori iscritti al concorso nazionale corale nel 2025 è stato pari a 14. Occorre sottolineare che la media del numero di cori iscritti dal 2016 al 2025 è stata pari a 15. Pertanto, in un'ottica storica non si tratta di un numero particolarmente limitato. È vero che rispetto al 24,
quando si iscrissero 20 cori, secondo numero più alto nel periodo considerato, c'è stato un calo. Il regolamento redatto per l'edizione 2025 è molto simile al regolamento dell'anno precedente ed anzi si è deciso di rivedere al rialzo il plafond per i rimborsi ai cori in programma. Ciò che davvero ha stimolato riflessioni è stata l'assenza in queste edizioni di iscrizioni nelle categorie A e B, come da lei detto, canto polifonico di ispirazione sacra e profana, categorie particolarmente riconosciute come centrali all'interno dell'attività corale. L'assessore Padoan ha già incontrato nelle settimane precedenti il presidente di ASAC, Alessandro Raschi, nonché il comitato artistico in carica, al fine di riflettere sulle possibili strategie per attrarre realtà corali a Vittorio Veneto in tutte le categorie. Dalle prime riflessioni è emerso che 1. È troppo presto per trarre conclusioni robuste sul trend in termini di numero di iscrizioni totali e per ogni categoria a seguito dei numeri avuti quest'anno. 2. È comunque fondamentale avviare sin d'ora riflessioni e azioni per garantire un buon numero di iscrizioni nelle categorie A e B, le uniche che hanno patito un calo nel 2025. 3. I numeri dei cori iscritti nel 2025 sono comunque buoni in prospettiva comparativa, sia longitudinale, numero medio in linea con il passato, sia rispetto ad altri concorsi nazionali corali di uguale rilevanza. 4. Si pensi a tal proposito che il concorso Pigarelli di Pergine Valsugana, giunto alla quinta edizione e dedicato ai cori maschili e che ha visto vincitore quest'anno il gruppo vocale Via, lo stesso che ha vinto l'edizione 2025 del Gran Premio Efrem Casagrande, ha visto 13 cori in gara contro i 24 delle 2 edizioni precedenti. 5. Medesimo discorso va fatto per il concorso polifonico nazionale Guido d'Arezzo, che quest'anno giungerà alla 42esima edizione e che negli ultimi anni vede poche unità con i cori iscritti, fra i 3 e i 6, numeri ben lontani dal passato. Anche il concorso di Riccione, dedicato a voci bianche e cori scolastici, tenutisi in contemporanea con il nostro concorso nazionale, in quest'anno 2025 ha avuto meno cori iscritti rispetto al concorso nazionale nostro. Hanno numeri pari o inferiori concorsi prestigiosi e storici come il concorso nazionale corale polifonico del Lago Maggiore e il concorso di Fermo. In generale la sovraofferta di concorsi, e questa potrebbe essere anche una causa, di nuova organizzazione e che permettono a realtà corali meno affermate di ambire a buoni piazzamenti è unitamente considerato nelle interlocuzioni avute un fattore chiave. In sintesi, il concorso nazionale corale gode di ottima salute, come testimoniato dal successo nella produzione e nella diffusione del concorso 2025 appena conclusosi e continua ad essere riconosciuto quale concorso nazionale di riferimento. È l'unico concorso organizzato da un'amministrazione comunale. Si mantiene il confronto con il comitato artistico composto da professionisti e professioniste di enorme valore. Verranno eventualmente valutate strategie promozionali in collaborazione con Feniarco ed ASAC e anche con la coorganizzazione del concorso nazionale corale per diffondere il concorso e sollecitare l'iscrizione di cori di ogni categoria, in particolare quelle legate alla polifonia sacra e profana, nonché eventuali modifiche regolamentari, in ogni caso senza sacrificare gli elevati standard di qualità del nostro concorso corale. 2. La sua seconda domanda. In quale data e attraverso quale procedura è stato attribuito l'incarico al coordinatore artistico? L'incarico al maestro Berlese è stato attribuito con procedura comparativa come previsto dalla normativa che regola la materia. Nello specifico, la suddetta procedura si è svolta con il seguente iter amministrativo. A. Con delibera giuntale numero 23 del 6/2/25, esecutiva ai sensi delle leggi, l'amministrazione comunale ha dato mandato al dirigente del competente settore affari generali e servizi socioculturali di attivare la procedura comparativa per l'individuazione del coordinatore artistico del concorso in oggetto e per le edizioni 2025, 26 e 27. B. Con determinazione della predetta dirigente numero 106 del 13 febbraio 25 è stato quindi approvato un avviso pubblico per il conferimento dell'incarico di coordinatore artistico delle edizioni 25, 26 e 27 del concorso nazionale corale Trofeo Città di Vittorio Veneto, nonché lo schema del presente disciplinare.
C. L'avviso pubblico protocollo 6052 del 2025 del 14/2/25 è stato pubblicato all'albo per 15 giorni consecutivi come termine per la presentazione delle domande entro il 1 marzo 25 alle ore 24 e D. Con determinazione della medesima dirigente numero 210 del 18/3/25, previa approvazione delle risultanze e della graduatoria della procedura comparativa, è stato affidato l'incarico professionale di coordinatore artistico del predetto concorso al signor Berlese Carlo. Alla sua terza richiesta, qual è la motivazione della costruzione del nuovo sito? Il sito esistente presentava delle caratteristiche tecniche per alcuni aspetti obsolete e necessitava di essere rivisto. Il nuovo sito rappresenta uno strumento che permette diverse funzionalità in più, quali, a titolo esemplificativo e non esaustivo: 1. Maggiore efficienza della rilevanza statistica. Il sito permette di tenere sotto controllo le statistiche in tempo reale, dando la possibilità di sapere in che modo le persone sono venute a conoscenza del sito e come sono arrivate a visualizzarlo, se da motori di ricerca, da altri siti, da pagine social, eccetera. 2. Possibilità di integrazione all'interno del sito medesimo delle prenotazioni online per le fasi di concorso. 3. Possibilità di creare sezioni per l'iscrizione online per le edizioni 2027 e future. 4. Possibilità di integrazione con le pagine social del concorso. Il sito sfrutta una piattaforma che consente di pubblicare un contenuto all'interno di esso, facendo in modo che quel contenuto venga pubblicato contestualmente nelle pagine social del concorso collegate al sito. Tutte le maggiori possibilità implicano una maggiore ottimizzazione, rendendo il nuovo sito del Corale più facilmente visibile agli utenti che cercano informazioni specifiche, con l'effetto di migliorarne il posizionamento nei risultati di ricerca organici e non a pagamento. Le pagine social attuali sono nel business meta del Comune di Vittorio Veneto. Ecco, consigliere, questa è la risposta. E poi, se mi permette, da un punto di vista comunque, come ha detto lei, della qualità dei cori presenti, mi sembra sia stata alta, e anche la partecipazione del pubblico mi sembra che quest'anno sia stata buona. Ecco, grazie. Grazie. Consigliere, se vuole dichiarare la sua soddisfazione. Direi la mia insoddisfazione, perché se mi fa piacere, come mi fa piacere che per il punto 1 la sindaca dice che una riflessione è stata avviata, sarebbe però molto bello che la riflessione venisse fatta comparando il nostro concorso con chi è pari o superiore, non con chi è sempre stato inferiore, perché chiaramente questo non ci dice assolutamente nulla. Sul secondo punto, cioè sulla data, la procedura e l'incarico al coordinatore artistico, non mi ha risposto. Allora, fino a metà marzo il coordinatore artistico, il cui compito è anche quello di nominare la commissione artistica, su quale base ha lavorato, con quale incarico? Non ho avuto una risposta. Sul discorso del sito vedrò e approfondirò la cosa, anche perché anche dal punto di vista economico, mi sono arrivate proprio oggi, come dicevo con la PEC, tutti quanti i documenti che devo ancora vedere. La sensazione netta che io ho, spero che così non sia, è che a parità di spesa, perché il concorso è costato uguale agli altri anni, il risultato sia decisamente inferiore rispetto alla qualità anche dell'organizzazione, della comunicazione. È evidente il risultato di professionalità scarsa in questa gestione, per esempio, dei social, della comunicazione. Dico soltanto una cosa, poi chiudo, che vedevo il libretto del corale, l'ho visto io, ma l'ho visto io perché mi è stato indicato da dei maestri, pieno di errori anche sul nome dei musicisti. Quindi io direi un libretto che vale la pena, prima di pubblicare, che venga passato attraverso un correttore di bozze che evidentemente esperto, che evidentemente non c'è stato. Quindi io chiederei davvero, per tutto l'amore che noi a Vittorio Veneto abbiamo per il concorso corale, che venga mantenuta alta la qualità
di questa manifestazione che ci rende famosi in tutta Italia, noi e non il concorso di Arezzo. Bene, abbiamo concluso le interrogazioni. Adesso passiamo al punto numero 6. Punto numero 6. Mozione presentata dai capigruppo Bassetto, Tonon, Bevilacqua, anche per conto dei rispettivi gruppi consigliari, in merito all'intitolazione di un luogo pubblico alla memoria di Giovanni Falcone e Paolo Borsellino. Relaziona la mozione il consigliere Bassetto. Prego. Grazie Presidente. Come ha anticipato lei, questa è una mozione che come gruppi consigliari di maggioranza abbiamo ritenuto di proporre e riguarda l'intitolazione di un luogo pubblico alla memoria di Giovanni Falcone e di Paolo Borsellino, a 33 anni di distanza dai noti attentati di Capaci e di Via D'Amelio. Attentato di Capaci, dove hanno perso la vita il giudice Falcone, la moglie Francesca Morvillo, anch'essa magistrato, e gli agenti della scorta Vito Schifani, Rocco Dicillo, Antonio Montinaro. Nell'attentato di Via D'Amelio, oltre al giudice Borsellino, hanno perso la vita gli agenti della scorta Agostino Catalano, Emanuela Loi, Vincenzo Limuli, Walter Eddi Cosina e Claudio Traina. Oltre alle persone che ho citato adesso, nel corso degli anni la criminalità organizzata ha portato alla morte molte altre persone, servitori dello Stato, civili, figure religiose. Mi vengono in mente Ninni Cassarà, il dottor Montana, Rocco Chinnici, il generale Dalla Chiesa, Don Puglisi, Don Diana. Considerato che Vittorio Veneto ad oggi non ha un luogo dedicato né al giudice Falcone né al giudice Borsellino, abbiamo ritenuto di fare al Consiglio Comunale questa proposta. Proposta che ha come scopo ricordare chi ha perso la vita per lo Stato e per i valori della legalità. Riteniamo che sia giusto mantenere vivo il ricordo di queste persone e che sia anche compito delle amministrazioni comunali operare per diffondere i principi della legalità. Per questo motivo abbiamo ritenuto di proporre la mozione, che è agli atti, per cui è a disposizione di tutti i consiglieri comunali, e darei lettura della parte del deliberato, se ritiene Presidente. Noi volevamo impegnare il Sindaco e la Giunta Comunale a dare seguito ai necessari adempimenti per giungere alla formale intitolazione dei giardini pubblici della città di Vittorio Veneto, fronteggianti Piazza del Popolo, alla memoria di Giovanni Falcone e Paolo Borsellino, a provvedere alla predetta intitolazione in pubblica cerimonia con apposizione di una targa commemorativa, a valutare la possibilità di promuovere tra le scuole della città di Vittorio Veneto un concorso di idee volto alla valorizzazione e alla promozione dei giardini pubblici come sopraintitolati, come luogo di ricordo delle vittime innocenti della criminalità organizzata, ad adottare gli interventi necessari a far sì che i predetti giardini pubblici possano essere e rimanere punto di riferimento e di socialità per la comunità vittoriese. Grazie. Grazie consigliere. Apro la discussione. Chi vuole intervenire può prenotare. Ha chiesto la parola la consigliera Denardi Marta. Prego, consigliera. Grazie Presidente. Sindaca, Giunta, consigliere, consiglieri, cittadine e cittadini.
La mozione che presentiamo oggi propone di intitolare i nostri giardini pubblici alla memoria di Giovanni Falcone e Paolo Borsellino, come ha illustrato il capogruppo della Magliana Sindaco. È chiaramente un gesto simbolico, ma necessario, a nostro avviso, all'avviso della maggioranza, perché la memoria, quando è vissuta e condivisa, diventa uno strumento potente di educazione e di cambiamento. Quello che rende questa proposta ancora più significativa, secondo noi, è l'idea che questa intitolazione segua la possibilità di promuovere un concorso di idee che sia rivolto alle scuole, quindi ai ragazzi e alle ragazze, insieme ai loro insegnanti, che permetta di riflettere sul significato di quei valori che erano impersonificati da Borsellino e Falcone: la legalità, la giustizia, la responsabilità, e possano essere effettivamente tradotti in qualcosa di concreto, ma anche di visibile e di veramente vissuto. È attraverso quindi il coinvolgimento delle nuove generazioni che possiamo dare continuità alla testimonianza di Falcone e Borsellino. È così che si costruisce effettivamente una cittadinanza attiva, non solo con cerimonie formali, ma con esperienze partecipate, con percorsi educativi in cui le ragazze e i ragazzi si sentano parte di una comunità che mantiene una memoria attiva. Immaginiamo quindi un luogo che porti quei nomi e che prenda forma anche grazie alle idee delle scuole. Quindi lasciamo, piuttosto abbastanza libertà, rispetto alla promozione. Un luogo che non sia solo intitolato, ma che sia abitato dai valori che abbiamo detto, che diventi insomma un punto di riferimento per tutta la cittadinanza. Proponiamo quindi questa mozione per promuovere un processo che metta al centro la partecipazione, la legalità e l'educazione civica, in quanto la memoria vera si costruisce insieme, passo dopo passo e giorno dopo giorno. Grazie. Grazie consigliere. La parola al consigliere Cutifani, prego. Grazie Presidente. Farò un breve intervento, dato che sono già state dette delle parole importanti su questa mozione. Sicuramente ci sarà chi, non dico in questa sala, fuori, in generale, dirà che non serve a niente, che è una mera formalità quella di dare un'intitolazione ad un luogo per trasmettere un messaggio o comunque incentivare, no, la partecipazione alla legalità. Ecco, secondo me, se sento di parlare a nome della lista di cui faccio parte, questo non è solo un gesto simbolico, ma è un gesto concreto, perché i ragazzi e le ragazze che frequentano i giardini della nostra città, le famiglie, i bambini, sono anche poi le famiglie, i ragazzi, ragazze, bambini, bambini che frequentano le nostre scuole. E quindi creare un collegamento tra un luogo della città e la scuola diventa fondamentale per andare a formare dei cittadini e delle cittadine attenti al bene comune. E stiamo parlando dei giardini che sono di fronte al municipio, e quindi è un posto simbolo importante per la nostra città. Credo anche che sia un momento storico in cui ricordare che la legalità è un valore fondamentale sia importante, perché siamo in un momento in cui nel mondo la legalità viene ignorata e ci sono luoghi del mondo in cui è sospesa. Penso a Gaza, penso all'Ucraina, penso al Venezuela, dove il cooperante Alberto Trentini è detenuto dal 15 novembre 2024 senza un chiarimento delle motivazioni dell'arresto. Penso alla cronaca di tutti i giorni che è piena di violenza, penso ai dialoghi tra le persone, penso al mondo dei social, un mondo caotico in cui il linguaggio usato è un linguaggio violento,
Penso che, ecco, il miglior strumento educativo sia quello di porre un modello di comportamento, e con questa intitolazione e con questo concorso di idee, quindi questa collaborazione con le scuole, vogliamo proprio porci come modelli di comportamento, e quindi io credo che più concretezza di questo non ci sia. Coltivare, prendersi cura delle nuove generazioni sia importantissimo. Quindi io ringrazio la maggioranza per questa decisione, perché la sento vicina, e basta, grazie. Grazie consigliere Cutifani. Ha chiesto la parola il consigliere Carnellos, prego. Buonasera a tutti e a tutte. Io sono di quelli che appartiene al Giurassico politico e vi devo dire che questo punto all'ordine del giorno questa sera mi ha inorgoglito, mi ha, come si può dire, stupito sotto un certo profilo, perché finalmente, e do atto al mio capogruppo e agli altri capogruppi, si è preso atto che al di là dell'aspetto dell'intitolazione, il ruolo di un consiglio comunale, che è il Parlamento della nostra città, ha la funzione anche di messaggio politico. Ci sono stati anni in cui si è denigrato questo aspetto. Si è pensato che noi fossimo qua per la strisce su via Roma, per asfaltare via Torino, e ci si è completamente dimenticati del fatto che un consiglio comunale è l'istituzione più alta da dove devono partire i messaggi politici, pur diversificati, ma sempre messaggi politici che siano, come si può dire, coinvolgenti per i cittadini che rappresentiamo. Domandiamoci se forse proprio aver messo nell'oblio questo aspetto non abbia determinato il disinteresse dei cittadini per la politica e per le urne. Vedete, se io guardo ora e penso com'era 20 anni fa o 25 anni fa un consiglio comunale, ricordo, come si può dire, la foga, la partecipazione, l'entusiasmo che vi era. Ma evidentemente c'era, perché quello su cui si discuteva in queste aule era di interesse politico. Ora non lo è più. Questo è un punto, invece, di interesse politico. Perché peraltro noi ricordiamo, nel nome di Borsellino e di Falcone, ricordiamo i servitori dello Stato. E veniamo da un trentennio in cui lo Stato come istituzione è stato denigrato. E la politica ha la sua responsabilità su questo. Qui abbiamo due servitori dello Stato che sono morti per lo Stato, per la giustizia e per tutti i cittadini. Sappiamo quanto è lungo questo elenco. Paolo ne ha detto alcuni, me ne vengono in mente altri: Occorsio, Livatino, Casaregno,
Piersanti Mattarella, Moro, Pio La Torre, sono fari per la nostra democrazia. Ma veniamo a Falcone e Borsellino, perché in questo momento ricordare quelle due figure, almeno per quanto mi riguarda e credo per quanto riguarda il mio gruppo, è l'imprescindibile principio della separazione dei poteri, dell'indipendenza della magistratura, del fatto che i giudici devono essere sottoposti solo e solamente alla legge. Eppure sottilmente credo, almeno io me ne sono accorto, di come questi principi pian pianino si cerchi di screditarli. Si vuole una magistratura con la museruola, non si vogliono i Falconi e i Borsellino. Troppo liberi. E guardate che parlo a prescindere dall'aspetto ideologico, tutti sappiamo che il giudice Borsellino era tendenzialmente di centrodestra. È un dato noto, ma aveva la schiena dritta. E proprio per questo la criminalità l'ha fatto fuori. E se non stiamo attenti, questi personaggi rischiano di essere morti invano. E allora bene il punto, bene il tornare alla centralità in questo Consiglio Comunale. Io mi impegnerò, visto che, dicevo, ero il Giurassico, non ho mai fatto, negli ultimi anni almeno, iniziative di questo genere, perché pensavo, questo qua viene dalla Luna, bisogna cambiare, e invece no. Questo mi ha dato il lustro e l'appiglio, perché ce ne sono altri temi che in questo Consiglio Comunale noi dovremmo trovare il tempo per discutere. Qualcosa ha parlato. Oggi abbiamo parlato contro la criminalità e per Borsellino e Falcone. Verrà un momento che in quest'Aula parleremo di bambini di Gaza o di bambini di Kiev? O diciamo non c'è nel programma elettorale? No, c'è, perché altrimenti saremmo così, come si può dire, dei banalissimi funzionari, dei politichetti, delle buche sulle strade. Ma credo che l'ambizione di tutti noi sia comunque quella di suscitare nelle coscienze quell'impegno civile, quell'anelito alla giustizia, finisco, e, come si può dire, quell'essere utili alla collettività in un'attività che è la forma più esigente di carità. Questa è la politica. Grazie. Grazie consigliere Carnellos. Ha chiesto la parola il consigliere Bevilacqua, prego. Sarò molto più breve. Volevo intercettare forse una domanda: perché dopo 33 anni? No? È passato tanto tempo. Beh, intanto è un numero significativo. Una volta i 33 anni erano la generazione, no? Si basava sull'età di Cristo e quindi era simbolicamente. Dopo 33 anni effettivamente le generazioni sono passate. Gli studenti a cui abbiamo fatto riferimento, quelli che si diplomano quest'anno, che escono dalla quinta superiore, sono nati nel 2006 e un evento del 92 per loro è davvero giurassico. Ci sono le giornate a scuola, ma la scuola non può fare tutto, ci sono tante giornate. I ragazzi non sanno queste cose. I miei studenti
e studenti di Treviso, insomma, che ho incontrato, non sanno niente, faccio un altro esempio, del Vajont. Non perché sono cose, certo 63, però insomma non sanno queste cose. Quindi un'amministrazione deve mettendo una cosa alla vista di tutti, almeno pone il problema che questo nome forse lo posso cercare, no? Se non hai neanche il nome è ancora più difficile trovare un interesse, cosa vado a cercare? No, non lo so. E, cito anche un libro che è sempre stato in vendita nel passato al Museo della Battaglia, ci ho sempre tenuto, che è di Isabella Balena e si chiama Ci resta il nome e parlava proprio dell'importanza dei nomi che restino nella società. Per cui questo anche solo un nome, anche solo una targa, gli eventi che si potranno fare, magari il seme dell'Atalea, insomma dell'albero falcone o altre cose che in un parco potrebbero starci, ma questo sarà tutto da pensare e condividere. Il mio appello per i giovani che ci guardano, perché ci guardano, anche questa sera, spero questa sia una scelta che viene fatta con trasporto da parte di tutti, anche se è una piccola cosa, e quindi all'unanimità, non di parte di una maggioranza, perché qui non è un problema di maggioranza. Grazie. Grazie consigliere Bevilacqua. In questo momento non vedo altre prenotazioni. Consigliere Darè, prego. Grazie Presidente. Allora, giusto tutte diciamo, queste affermazioni, è giusto ricordare Borsellino e Falcone, però accostare Borsellino e Falcone a una guerra tra popoli come quella dell'Ucraina, degli ucraini e i russi, o mettere assieme Falcone e Borsellino a quello che sta succedendo tra Israele e i palestinesi, sono due cose secondo me diverse. Loro hanno difeso e hanno lottato contro un fenomeno che è del tutto italiano, che si chiama mafia. E attenzione, non è che io sia a favore o pro di questo o di quella diciamo, parte in causa, perché ricordiamo che a Gaza ci sono 50.000 morti ed è compiuto da un popolo che ha subito l'olocausto più grande della storia, ma questo non li autorizza a farne un altro. Però accostare Borsellino e Falcone a queste due guerre tra popoli, secondo me, è sbagliato. Io voterò a favore certamente di questa iniziativa e dell'intitolazione, diciamo, di tutto questo, dei giardini che sono proprio di fronte al municipio a Borsellino e Falcone, perché questi e la scorta che sono deceduti assieme a loro sono stati il grande baluardo della nostra democrazia. Però lasciamo stare le guerre che ci sono nelle varie parti del mondo, perché allora dovevamo aggiungerci anche l'India e il Pakistan, ma non è il caso. Ricordiamo due figure storiche che sono state le figure che hanno salvato la nostra democrazia. Le guerre lasciamole dall'altra parte, a chi le vuol fare e chi le vuol continuare. Grazie consigliere Darè. In questo momento io non vedo altre prenotazioni. Ha chiesto la parola il sindaco, prego. Sì, grazie. Intervengo innanzitutto per ringraziare i gruppi consigliari che hanno proposto questa mozione. Innanzitutto vorrei anche evidenziare insomma come in quegli anni, nel 92, io personalmente e tanti altri della mia generazione ci formavamo da un punto di vista civico e politico
e quelli tragici fatti di questi appunto attentati a Falcone e Borsellino e gli agenti della scorta sono stati degli eventi che ci hanno toccato profondamente e ci hanno fatto capire proprio il valore poi della legalità, il valore dell'utilità di tanti magistrati che all'epoca, ma anche tutt'oggi, continuano a impegnarsi, anche naturalmente in un modo anche continuo, in un modo con tanta dedizione per lo Stato, e quindi la riconoscenza va naturalmente a tutti coloro che stanno anche nel passato e stanno continuando a portare avanti con responsabilità, con convinzione questo importante lavoro di magistrati. Quindi io ringrazio veramente i gruppi consigliari, soprattutto la componente della Mirella Belliana Sindaco, anche perché nasce dai ragazzi giovani questa proposta e mi ha fatto enormemente piacere, come diceva prima il consigliere Carnellos, che ancora oggi e soprattutto oggi vengono ricordate queste due importanti figure per il nostro Stato. Inoltre è vero che combattevano contro la mafia, ma combattevano contro la criminalità organizzata in generale, che ricordiamoci che molte volte ha influenzato la politica nazionale, e quindi massima deve essere l'attenzione anche oggigiorno affinché appunto la parte dello Stato, la politica in generale, non abbia influenze di alcun genere appunto da parte della criminalità organizzata e della mafia in generale. E noi come amministrazione comunale e come giunta, se la mozione verrà approvata, raccogliamo assolutamente l'invito e ci impegneremo per appunto portare avanti i punti che sono stati poi richiesti, soprattutto quello anche di promuovere all'interno delle scuole un percorso naturalmente di conoscenza e di valorizzazione di queste due figure e di tutti coloro che, abbiamo detto prima, hanno perso la vita negli anni insomma. Questo è quanto. Ecco, grazie. Grazie Sindaco. Ha chiesto la parola il consigliere Cutifani, prego. Sì, grazie Presidente. Volevo velocemente rispondere al consigliere Darè. L'accostamento non è casuale, non è stato fatto tanto per citare quello che succede nel mondo. Quando si educa alla legalità significa crescere delle generazioni capaci poi di muoversi nel mondo con spirito critico e anche di guardare alle cose del mondo con un senso critico appunto, e quindi anche con una mente libera dall'ignoranza e dal non riuscire appunto a collegare quello che gli succede nel proprio piccolo a quello che poi succede nel mondo e che poi appunto li porta a costruirsi una coscienza di cittadini e cittadine. Era, ecco, questo, una precisazione. Spero di aver interpretato bene il pensiero del consigliere Carnellos. Grazie. Grazie, c'è una replica anche del consigliere Darè, prego. Beh, grazie dell'ignoranza, perché vediamo che l'accettiamo volentieri, però se lei mi dice che la guerra in Ucraina è a senso unico e hanno ragione uno o ha ragione l'altro, le dico che è una guerra tra popoli, e la guerra tra popoli ha tante sfaccettature. La guerra del Donbass inizia nel 2014 per arrivare ai giorni nostri. Su Israele e sulla Palestina forse c'è qualche anno in più. Allora io le ho detto che sono due cose diverse, nel senso che quelle sono azioni di guerra, queste sono azioni di criminalità. La differenza, ho fatto solo questa differenza, non ho fatto precisazioni che non sia giusto o sbagliato. E allora se lei fa i suoi interventi, li faccia in maniera corretta e di rispetto per chi sta dall'altra parte, perché se vuole
possiamo passare anche noi a qualcosa di più pesante, ma non mi pare il caso, perché siamo in Consiglio Comunale a commemorare due figure storiche della nostra Repubblica. Intervento del consigliere Darè, chiede una replica il consigliere Carnelos, prego. Vorrei sdrammatizzare il clima. Il mio riferimento a Gaza aveva la finalità di sottolineare come sono argomenti, come quello sulla giustizia, su Falcone e Borsellino, sono argomenti di cui questo Consiglio Comunale, di cui i Consigli Comunali dovrebbero occuparsi. Non è fuori dal nostro ruolo. Ben venga, consigliere Darè, se fra questi banchi verrà il momento in cui possiamo esprimersi. Lei ha parlato sulla guerra Russia-Ucraina, della Palestina. Ne parleremo. Vi ho detto all'inizio, questo è un grimaldello, perché siccome abbiamo finalmente riniziato, questo è solo il primo cominciamento della cosa. Lo dirò, se non lo farà nessuno, porterò io una mozione su Gaza o sull'Ucraina. Ci confronteremo in maniera civile, in maniera democratica, magari emergeranno opinioni diverse, ma è giusto che emergano ed è giusto che i nostri cittadini sappiano come la pensano i loro rappresentanti, di come si collocano, di come ci incaselliamo nel panorama politico generale, nazionale, globale, regionale, perché comportamenti ameboidi i cittadini non li apprezzano, mentre invece oggi unanimemente, insieme, su Falcone e Borsellino, sui loro valori, sui loro principi, sul loro impegno, abbiamo dato un messaggio forte alla città, tutti insieme. Grazie. Grazie. C'è una replica anche del consigliere De Nardi, prego. Grazie Presidente. Per quanto riguarda la questione dell'Ucraina e di Gaza, potremmo dire che sono questioni che nascono molto prima degli anni 2000, potremmo rimandarci già all'Ottocento, ma insomma non siamo qui per fare lezioni di storia. Sicuramente, riconducendoci a quello che ha detto la sindaca, gli attentati a Falcone e Borsellino segnano un evento spartiacque nella storia della Repubblica Italiana. Si passa dalla Prima Repubblica alla Seconda Repubblica, è un evento non solo ovviamente con gli attentati di Falcone e Borsellino, anche con Tangentopoli, cambia del tutto la storia italiana, cambia la politica italiana. Si passa da un bipartitismo imperfetto, quindi Partito Comunista Italiano da un lato, DC dall'altro, che ha governato per 30 anni ininterrottamente, si passa al partito pigliatutto, quindi nascono i partiti per esempio che riprendono il mito della Padania, no? Quindi a 130 anni dalla nascita della Repubblica Italiana è il primo partito che mette in dubbio l'unità nazionale. Ecco, si passa quindi dal partito di massa a un partito molto diverso, il voto da appartenenza passa a quello di opinione, quindi questo per sottolineare che effettivamente tutta la lotta alla criminalità organizzata ha rappresentato negli anni 90 qualcosa di fondamentale per la vita politica. In peggio anche possiamo dire c'è sempre meno
c'è sempre meno adesione da parte dei cittadini e delle cittadine ai partiti. Il partito non governa più la vita, appunto si preferisce un voto di opinione rispetto a un voto di appartenenza, quindi anche ad oggi si può dire che c'è molta più libertà da parte dell'elettorato. Ecco, concludo dicendo che ringrazio il consigliere Darè, siamo giovani, è il consiglio più giovane dalla storia di Vittorio Veneto, lo sappiamo bene, non serve che ci ricordi che siamo in consiglio comunale, la responsabilità ce la sentiamo tutta e saremo anche stufi che... Grazie Presidente. Grazie ai gruppi che hanno presentato questa mozione. Volevo solo riflettere su un aspetto che è rimasto molto marginale in questo dibattito, ma al quale personalmente sono molto legata, che è la vicenda di Francesca Morvillo. Francesca Morvillo è stata per tanti anni, di questi 33 anni, considerata semplicemente un danno collaterale dell'attentato di Capaci. Francesca Morvillo non è un danno collaterale dell'attentato di Capaci, non è semplicemente la moglie di Falcone finita su quell'auto per caso. Era un magistrato, una delle prime donne italiane entrate in magistratura. Era un magistrato che si è occupato per tanti anni della procura dei minorenni di Palermo, che si è occupata lei stessa di mafia, avendo partecipato al processo che ha condannato Vito Ciancimino nella Corte d'Appello di Palermo. Era una docente, insegnava all'Università di Palermo legislativa del minore e è stato un magistrato che sul tema dei minori ha lavorato tantissimo con pronunce che sono state anche innovative nel suo settore. La sua figura è rimasta in ombra rispetto ovviamente a quelle di Falcone e di Borsellino, ma non è un caso che la Repubblica le abbia attribuito, tanto quanto a Falcone, la medaglia d'oro al valor civile, riconoscendo che lei non era lì per caso, ma che era una sua scelta, che era una scelta non solo sentimentale ma anche di sostegno all'attività di Giovanni Falcone. Per cui vi ringrazio nuovamente per questa mozione. Cerchiamo, non lo dico a voi, lo dico in generale, di riconoscere il giusto spazio anche a questa figura che di questa vicenda purtroppo forse ha per tanto tempo, per troppo tempo, ha avuto una privazione rispetto al ruolo effettivo che ha avuto. Grazie. Grazie. Allora, io non vedo altre prenotazioni, quindi prima della votazione. Consigliere Bassetto, prego. Grazie Presidente. Sì, consigliere Braido, è il secondo intervento, è un mio diritto farlo, non vedo per quale motivo non dovrei. Dunque, ringrazio l'assessore De Nardi che ha voluto ricordare in modo più approfondito la figura di Francesca Morvillo e mi allaccio un istante agli interventi di Silvia Bevilacqua e Marta De Nardi, che facevano il riferimento anche a un dato temporale, no? Perché magari per noi abbiamo una conoscenza abbastanza approfondita sia delle figure che degli accadimenti, però davvero io sono convinto che così non sia nelle generazioni più giovani. Penso a chi è nato dopo gli anni 2000, comincia a essere abbastanza distante da quegli anni, per cui ecco, il rinnovo faceva riferimento anche il sindaco prima, al coinvolgimento delle giovani generazioni per il tramite delle scuole. Ecco, su questo mi permetterei di insistere, visto che fa parte poi del deliberato, cercare per quanto possibile, mi verrebbe da dire il più possibile, di coinvolgere i più giovani su questo tema. Grazie. Grazie.
Allora, se non ci sono altri interventi, passiamo alle dichiarazioni di voto, eventuali dichiarazioni di voto. Consigliere D'Arè, prego. Il mio voto è favorevole naturalmente perché sono le due figure importanti della storia italiana. Spero che la maggioranza si ricordi anche magari dell'omicidio Moro fatto dalle Brigate Rosse, perché anche quella era una figura storica. Magari non la conoscete, ma siccome siete intelligenti non è un problema. Ci sono altre dichiarazioni di voto? Consigliere Toffoli, lei riprovi a schiacciare, consigliere Toffoli, intanto do la parola al consigliere Tonon. Grazie Presidente. Le figure da ricordare, almeno quelle che riguardano diciamo, la vita di alcuni di noi, sarebbero davvero tantissime. E non ultima quella che ha citato il collega D'Arè, ma credo sia già stato fatto perché esiste Piazzale Aldo Moro. Qualcuno prima di noi per fortuna ci ha pensato e gli ha dedicato una piazza, così come ad altre persone. Credo che l'intitolazione dei giardini a questi due magistrati e alle loro scorte e alle altre persone che hanno perso la vita come servitori dello Stato sia doverosa. Per certi versi devo dire purtroppo non siamo una metropoli, perché se no alcuni nomi citati dal collega Paolo Bassetto e altri dal collega Carnellos sarebbero da ricordare in qualche via, in qualche piazza, ma senza voler cercare di fare i primi della classe o di essere i primi che hanno intitolato una via o una piazza a Tizio o a Sempronia, credo sia importante il gesto e il pensiero e soprattutto la sollecitazione che da questo Consiglio Comunale è venuta di cercare di fare in modo che certe persone e certi fatti non vengano dimenticati, anzi siano fatti conoscere a una parte la più giovane soprattutto della nostra popolazione, perché sennò rischiamo di avere una società sfilacciata, perché una società senza memoria difficilmente affronta il futuro con sicurezza. Grazie. Grazie consigliere Tonon. Si era prenotato il consigliere Toffoli, per cortesia ripeta la prenotazione. Sì, grazie a tutti, buonasera Sindaco e Giunta e consiglieri. Il voto di Fratelli d'Italia, il mio personale, sarà favorevole alla mozione per ricordare Giovanni Falcone e Borsellino, ma soprattutto anche per non dimenticare la mafia. Una buona iniziativa e avete scelto anche i giardini, centro nevralgico della città. Io ho avuto l'onore di partecipare a un convegno proprio in provincia di Treviso sulla strage di Capaci, ho incontrato anche un agente della polizia, uno dei migliori, l'agente scelto, Luciano Tirindelli, che ha sangue trevigiano di Nervesa della Battaglia. Non voglio raccontare, perché sarà lui sicuramente a venire a Vittorio Veneto a raccontare i fatti, però farò un cenno che lui si è salvato perché la mafia, naturalmente parliamo di mafia, che aveva destinato di uccidere questi due giudici, aveva organizzato che quel giorno lui non doveva essere alla guida di quell'auto, perché ha spiegato le dinamiche, come avvengono, tant'è vero purtroppo avevano incaricato due pastori che giustamente ignoranti, ma per quel atto vile
ci sono riusciti, e avevano utilizzato dell'esplosivo che solo l'esercito ha, quindi nei minimi dettagli. Bene, bene anche la divulgazione nelle scuole per contrastare la mafia e ricordare Giovanni Falcone e Borsellino. Quindi il voto mio sarà favorevole, complimenti ai giovani consiglieri. Bene, allora non vedo altre dichiarazioni, chiudo la discussione e apro la votazione. Prego consiglieri, votate. Bene, hanno votato tutti, posso chiudere la votazione. La mozione è approvata, 13 voti favorevoli, 0 contrari e 1 astenuto. 15, cosa ho detto? 15, 0, 1. Punto numero 7. Variante al piano degli interventi per la riclassificazione urbanistica di un'area in zona industriale San Giacomo di Veglia. Adozione. Illustra il provvedimento l'assessore Marco Dus. Prego. Eccomi. Sì, questa è una riclassificazione urbanistica che va a completamento di un'area che abbiamo già trattato nei passati consigli e che dà anche un po' la misura dell'attività che fortunatamente per il momento regge nella nostra area industriale, che è assolutamente di primo ordine nel panorama sia locale, ma verrebbe da dire nazionale e internazionale. Per essere molto franchi, la fame di aree in zona industriale è ancora molta e uno degli indici è anche i valori che queste aree hanno acquisito nel corso degli anni. Quindi fa piacere sapere che abbiamo quest'area industriale in espansione, che quindi ci siano delle aziende sane che creano naturalmente occupazione e come in questo caso sono anche attente, diciamo, alle tematiche di sostenibilità. L'area di per sé è un'area che ahimè è già abbastanza degradata e che quindi diciamo, la sua riclassificazione urbanistica avviene in maniera abbastanza naturale, mi verrebbe da dire. Siamo stati attenti, naturalmente, adesso la dirigente lo spiegherà molto meglio di me, a verificare quelli che potrebbero essere poi anche i possibili interventi che su quell'area si possono sviluppare, quindi è stata disegnata questa riclassificazione tenendo conto anche appunto delle future ed eventuali prospettive urbanistiche. Niente, io ringrazio gli uffici perché sono stati mesi complicati anche per giungere a questa variante che attendeva da tempo questa ridefinizione. E noi come parte politica sollecitiamo molte volte, abbiamo anche delle interlocuzioni molto strette con le zone industriali che naturalmente hanno dei tempi che non sono quelli nostri. Tempi che sono dettati non solo
dalla macchina comunale, ma poi dalle norme che naturalmente ci regolano. Quindi oggi andremo in adozione, poi se passerà ovviamente dovremo aspettare prima dell'approvazione e dei conseguenti passaggi. Lascerei però la parola alla dirigente l'architetto Madalosso. Buonasera. Prego, Madalosso. Vi illustro la variante numero 2 del piano degli interventi proposta in adozione. Riguarda la riclassificazione urbanistica di un'area in zona industriale a San Giacomo tra la linea ferroviaria e la futura viabilità di accesso al sottopasso di via Callarga. La variante viene proposta ai sensi dell'articolo 35 della legge regionale 11/2010, articolo 18 della 11 del 2004. Facendo una breve introduzione agli strumenti urbanistici che ha il Comune di Vittorio Veneto, possiamo ricordare che il PAT è stato approvato il 10 ottobre 24 e ai sensi della legge regionale 11/2004. A seguito dell'approvazione del primo piano di assetto al territorio, il PAT, e il piano regolatore PRG, variante di sintesi, le parti compatibili con il PAT diventano il primo piano degli interventi, il PI. Il Comune è proprietario, tra le altre, anche di quest'area a San Giacomo di Veglia, che è un'area industriale con destinazione di 7 scalo ferroviario e in parte a area verde di rispetto della viabilità di progetto. L'area del quale stiamo facendo le verifiche risulta essere l'area urbanizzata, questa è una valutazione sulle aree urbanizzate, abbiamo l'area urbanizzata consolidata, residenziale per la residenza, l'urbanizzata consolidata attività produttive e servizi di interesse comune di maggior rilevanza. L'area di interesse per la variante urbanistica in fase di adozione è l'area che vedete campita in colore rosso, che ha una forma irregolare ed è destinata a zona D2C, la parte in basso, questa zona qui, la evidenzio col cursore, la zona D7 scalo ferroviario, che è la zona tratteggiata con tratteggio inclinato, la zona verde è la zona puntinata, tutta la zona puntinata. Quest'area, questa fascia in sovrapposizione che vedete, è la proiezione della viabilità di accesso al sottopasso ferroviario, come risultante dal progetto di fattibilità tecnico-economica agli atti del Comune. Sulla base della richiesta di alcuni privati, per la precisione Tecnosistemi SPA e 3S Immobiliare Finanziaria, nel 2023 e nel 2024 hanno chiesto appunto di poter acquistare l'area subordinatamente alla modifica della zonizzazione della destinazione di zona attuale di 7 scalo ferroviario e verde in zona produttiva D2 con indice di copertura del 60% della superficie fondiaria. In evidenza nell'ortofoto che vedete abbiamo l'individuazione di 3 lotti. Questa individuazione è stata formulata perché di fatto il lotto B si configura già parte di una variante approvata che comprendeva anche il lotto A. Era un unico lotto che ora è stato diviso in 2, A e B, proprio per rispondere alle esigenze della richiesta della ditta Sangalli.
L'amministrazione intende valorizzare l'area adottando la variante urbanistica e successivamente approvandola al fine di alienare le aree, dando attivazione appunto a questa variante secondo le schede 14 e 15 del piano delle alienazioni. La variante urbanistica prevede la riclassificazione quindi da ZTO di 7 SCA 1, zona dell'autoparco e scalo ferroviario, articolo 64 delle norme tecniche di attuazione, con interventi che devono rispettare il rapporto di copertura massimo del 20%, altezza massima 1,750 m, e zona verde di rispetto alberato su viabilità di progetto, in cui sono vietate nuove edificazioni. La futura destinazione proposta con l'adozione della variante ZTO di 2 zone produttive artigianali industriali di completamento, ai sensi dell'articolo 58 delle norme tecniche di attuazione, con rapporto di copertura massimo del 60% e altezza massima di 12 metri, quindi da inedificabile e limite massimo del 20% della superficie coperta si passa al 60% per tutta la superficie oggetto di variante. Nella planimetria che vedete ci sono i lotti, l'ortofoto dei lotti con sovrapposta la viabilità di progetto. Nell'individuazione dell'area oggetto di variante è stata considerata comunque una fascia di ulteriori 3 metri per permettere le manutenzioni delle scarpate. Quindi un'ulteriore fascia di rispetto della viabilità di progetto di 3 metri. Nell'ambito della variante verrà riallineato anche il perimetro della viabilità di progetto interessato dalla viabilità e relative aree di servizio di cui è il progetto di fattibilità tecnico-economica. Quindi la variante comprende anche la modifica della zona scalo e verde in strada, per la parte appunto relativa alla strada più questi 3 metri di fascia. In buona sostanza, l'area sud di via Callarga nella zona industriale di San Giacomo di Veglia passa da D7 scalo merci, verde di progetto alberato su viabilità di progetto e viabilità di progetto di 2C, in ZTO di 2, zone produttive artigianali e industriali esistenti di completamento e viabilità di progetto. E in rosso, questa parte delimitata in rosso, questa qui è la viabilità di progetto, invece l'altra parte, questa questa forma L, passa dalle zone che ho detto prima a zona D2. Io avrei terminato, se avete. C'è anche il progettista disponibile per eventuali approfondimenti. Grazie architetto. Vediamo se adesso ci sono delle domande. Se non ci sono domande, però c'è anche la possibilità di fare degli interventi. Consigliere Posocco, prego. Sì, grazie. 2 domande ce le ho. Non ho letto bene, non vedo il vincolo di inedificabilità a 30 metri dalla ferrovia. Siccome l'attuale sindaca e presidente del Consiglio, anche l'assessore Antoni, nelle precedenti sedute del Consiglio Comunale si erano tanto spesi per questo vincolo, volevo capire se c'è oppure se l'amministrazione ha cambiato idea. La seconda domanda è riferita specialmente per l'8C. Ho a mia memoria quel pezzo lì l'aveva chiesto per spostare i camion dal parcheggio a lì, tegola canadese anche, non so, su in atto ufficiale o via informale. Quindi volevo capire se si va all'asta oppure no.
Queste sono le mie 2 domande. Se ci sono altre domande le mettiamo assieme e poi facciamo un'unica risposta. E intanto che ci pensano rispondiamo pure alle domande del consigliere Posocco. Chi vuole rispondere? L'architetto? Risponde lei. Sì, allora la fascia di rispetto della linea ferroviaria è questa indicata, ecco, quindi è considerata ed è un vincolo normativo ed è stato considerato come tale anche nelle valutazioni economiche per la vendita dell'area. 30 metri. Dopodiché invece c'è l'altra questione di altre richieste sull'area dell'8C. Non ne sapevo niente, nel senso che non abbiamo trovato niente. Tra l'altro la Tecnosistemi ha fatto richiesta, se non sbaglio, nel 23. Quindi abbiamo accolto una vecchia richiesta che aveva. E sempre richiesta del 23 anche la concessione e locazione dell'area, di tutta l'area. Parliamo quindi, aspettate che vi faccio vedere, ecco, forse da via Callarga, da questa, per tutta l'area prospiciente all'attività, quindi tutta. E questo contratto è stato sottoscritto e finché vale 2 anni. Per quanto riguarda la vendita, considerato appunto la richiesta è stata fatta su istanza di privati e posto che c'è questo contratto di locazione e concessione, la differenza sta che la parte di concessione è quella della zona verde qua, nella parte nord-est, e invece la parte della locazione è nell'area di 7 scalo, in quanto non è patrimonio indisponibile dell'ente. Però c'è una cosa da dire: questa locazione e concessione vengono praticamente a regolarizzare una situazione che da tempo persiste, ossia che la Tecnosistemi occupa l'area a sine titulo. Quindi con la locazione e concessione di queste aree andiamo anche a sistemare e sanare l'occupazione sine titulo dal 2023. Per quanto riguarda la vendita, è una vendita considerata la particolarità dei lotti, considerato il poco interesse che può esserci appunto per lotti così, e soprattutto considerato che il regolamento dell'alienazione dei beni immobili prevede una vendita trattativa diretta nei confronti dei soggetti che hanno diritti personali, quali contratti di locazione o concessione, si procederà con una vendita diretta per il lotto C e per il lotto A. Invece per il lotto B è un lotto che sostanzialmente diventa intercluso e c'è una richiesta di parte e verrà venduto anche questo in trattativa privata al proprietario richiedente che ha fatto la richiesta dell'alienazione. Grazie architetto. Consigliere Posocco, prego. Sì, rapidamente, poi voterò a favore di questo punto, sia chiaro, anche con tutta la fame che c'è in zona industriale di aree, e speriamo anche che il sottopasso finalmente possa essere completato. No, il mio dubbio era appunto, nessun dubbio per il punto A, lotto A e lotto B, era per il lotto C, perché sapevo che c'è questa esigenza, però. E un'altra cosa, il vincolo ferroviario è un vincolo conservativo derogabile, cioè fra 2 anni posso togliere quel vincolo di 30 metri?
Un'altra domanda che faccio e poi mi taccio, grazie. Ecco, allora è un vincolo conformativo proprio per la presenza della ferrovia. Se la ferrovia viene eliminata, viene conseguentemente eliminato il vincolo, però non è derogabile. La questione del vincolo è solo ai fini della costruzione. Di fatto l'area produce comunque il volume, la superficie edificabile. Questo è fuori di ogni dubbio. Se si guarda la superficie fondiaria del lotto, la superficie reale in buona sostanza, e però il vincolo di non edificabilità ai fini delle distanze, ma soltanto appunto per la costruzione di volumi sulla fascia. Parola, nessuno. Se ci sono altri interventi, se tutto è stato esaustivo, mi sembra di sì. Allora, consiglieri, se non ci sono altri interventi, io chiudo la discussione. Chiedo se ci sono dichiarazioni di voto. Non ci sono dichiarazioni di voto. Apro la votazione. Bene, allora, apro la votazione. Prego consiglieri, votate. Chiusa la votazione, la delibera è approvata, favorevoli 15, contrari nessuno, astenuti 1. Bene, grazie. Passiamo al punto successivo. Punto numero 8. Approvazione modifica al piano delle alienazioni e valorizzazioni. Proponente Denardi Barbara, che ci illustra e ci specifica anche il refuso che dovrà essere corretto. L'assessore Denardi risponde dal microfono dell'assessore Dus, poi per la trascrizione dovrà essere tenuto. Non lo so, probabilmente perché si è avvicinata allo schermo. Grazie Presidente. La modifica al piano delle alienazioni e valorizzazioni vede diversi punti modificati. Anzitutto i 3 lotti, l'inserimento
di 2 dei 3 lotti che abbiamo visto indicati nella delibera precedente e la parziale modifica di uno dei 3 che era già previsto nel piano delle alienazioni. L'eliminazione di 2 schede relative alle scuole elementari di Fais e di San Lorenzo, e l'inserimento di una ulteriore scheda, la numero 16, relativamente a un'area lungo il Meschio a Serravalle. Iniziamo con le schede che vengono eliminate, la numero 2 e la numero 3, relativa, come dicevo prima, alle scuole elementari di Fais e di San Lorenzo, che vengono eliminate in quanto lo stato di manutenzione degli immobili, potete vedere le fotografie che sono proiettate, è gravemente ammalorato al punto da costituire in questo momento anche un pericolo, un potenziale pericolo. Vengono quindi rimosse da questi 2 lotti dal piano delle alienazioni per procedere poi alla demolizione e alla rimozione delle relative macerie di risulta. Sarà poi valutato se rimettere in piano alienazioni e quindi in vendita i lotti di terreno privi degli immobili sovrastanti, oppure se fare diverse valutazioni. Il minor valore del piano alienazioni derivante dalla rimozione di queste 2 schede assomma a circa 70.000 euro, 70.500 per precisione. L'altra modifica riguarda appunto i 3 lotti della zona industriale di cui si parlava nel punto precedente. Il lotto A, per un valore di 75 euro al metro quadro per 23.212 metri quadri, assomma a 1.740.900 euro. Il lotto B, l'ipotesi di valore a 90 euro al metro quadro, 2.757 metri quadri, pardon, 248.130 euro. Il lotto C, 6.958 metri quadri, il lotto C è quello più in alto nella fotografia, 6.958 metri quadri per 90 euro al metro quadro che si diceva prima, 626.220 euro per un totale di 2.615.250 euro. L'ultima modifica, e qui vedete una per una le singole schede relative appunto al lotto A, che è stato riperimetrato rispetto alla precedente previsione del piano delle alienazioni, il lotto B, la scheda 14, frutto in parte della riperimetrazione del lotto A, e il lotto C. L'ultima modifica del piano delle alienazioni riguarda questa porzione di area prospiciente il Meschio in Serravalle. Su questa chiediamo scusa, ma si è verificato un piccolo refuso. La descrizione dell'area, seppur nella scheda che era inserita negli allegati alla delibera, è da sostituire con questa dicitura che vi è stata consegnata prima. Trattasi di un'area appartenente al patrimonio indisponibile dell'ente, posta tra la proprietà privata descritta al catastro al foglio 43, mappale 586 e 584 e il Meschio in via Casoni. L'area è in parte occupata da tempo immemore da privati per la superficie di 13 metri quadri e in parte aperta al pubblico, destinata come via d'accesso alla proprietà dei richiedenti per la superficie di 10 metri quadri. L'area oggetto della richiesta d'acquisto è censita catastralmente al catasto terreni Comune di Vittorio Veneto, foglio 43, particella 580 per la superficie di circa metri quadri 23. L'area di cui stiamo parlando, come vedete dalla fotografia e dalla mappa sottostante, riguarda sostanzialmente la parte finale, per capirci, dell'isoletta di Serravalle, dove ci sono le panchine,
Quella parte, lo vedete dalle fotografie e dalla planimetria, che risulta essere sostanzialmente, per spiegare la vicenda, questi due palazzi, questo e questo, erano di due proprietà distinte. Il rientro, diciamo, serviva a raggiungere la seconda proprietà. Ora le proprietà sono unificate. Nel momento in cui nel 2023, mi pare, nel 2023 e anche più recentemente il nuovo proprietario ha richiesto di acquisire questa piccola strisciolina prospiciente il Meschio, ci si è accorti tra l'altro che la situazione di fatto non corrispondeva a quelle che erano le planimetrie catastali, per cui questo piccolo questo triangolino che voi vedete, non so se vedete il cursore, questo triangolino qui al catasto risulta essere proprietà privata e invece fa parte dell'area normalmente utilizzata da tutti quanti noi, mentre questa parte sostanzialmente tra la riga nera e la riga rossa, non so se si riesce a vedere, è occupata senza titolo dall'attuale proprietario ora, da moltissimi anni. Sostanzialmente è questa qui, la vedete nella fotografia qua. Allora, per la parte diciamo così non corrispondente dell'uso pubblico rispetto alla proprietà privata, si è individuato l'istituto della Dicatio ad Patriam per un uso ormai in memoria da parte dei soggetti pubblici. Nella quantificazione degli importi si è stimato il valore dell'occupazione senza titolo al canone figurativo di annuo pari a 600 euro moltiplicato per 5 anni, maggiorato degli interessi, posto che non è possibile richiedere l'occupazione sine titulo per più tempo all'indietro rispetto ai 5 anni. La cessione dell'area, l'indennizzo per la cessione coattiva dell'area, che è normativamente individuato nel doppio del valore della superficie occupata, in 7.800 euro. Il valore dell'area al prezzo di mercato, l'area sostanzialmente è individuato in 300 euro al metro quadro, alla luce del beneficio economico che l'immobile di proprietà del privato acquisisce riuscendo a raggiungere sostanzialmente l'affaccio sul Meschio anche per quella quota parte di giardino. Totale di stima complessiva del bene sono quindi 13.950 euro. Alla fine, per quanto riguarda l'anno 2025, il piano alienazioni, non per tutto il resto, solo per l'anno 25, diventa così come vedete, cioè l'autorimessa in piazza Medaglie d'Oro, l'area lungo via Podgora a ridosso della linea ferroviaria, l'8A per capirci, e l'area lungo il Meschio per 13.950 euro, per un totale di 1.804.850 euro. Questo è l'anno 26 che voi vedete, l'area boschiva in via Costa Rive, l'ex asilo in piazza Gallina, l'ex scuola elementare Porta Cadore, l'area tra via Pinto e via Mascagni, l'altra area tra via Pinto e via Mascagni, l'ex serbatoio dell'acquedotto di Fais e l'area lungo via Menarè, per un totale di 891.830 euro. Per l'anno 27 complesso ex Mafil 1.650.000 e i lotti B e C di cui abbiamo parlato in precedenza. Qui vedete il confronto sinottico
fra i valori complessivi del 2025 di quest'anno, cioè precedente, il 26 precedente e successivo e il 27 precedente e successivo. Il piano passa nel totale dei 3 anni da 4 milioni e poco meno di 300 mila euro a 5 milioni e poco più di 200 mila euro. Grazie Assessore per l'illustrazione. Questo è il punto numero 8. Apro la discussione. Prego il consigliere Posocco. Una domanda. Abbattendo le scuole di Fais e San Lorenzo, quella cubatura doveva finire? Cioè, è un valore per il comune, Cioè, spiegatemi dove la mettiamo e come la reinseriamo in un piano di azioni. Non ho visto, no, perché nel 2027, cioè che programma avete? Il volume è ancora su, non si può spostare, sì, ma la valorizziamo o no? Quindi abbattiamo, spendiamo i 70.000 euro che vedete e cosa ne facciamo? Abbiamo verificato, entrambe hanno una zonizzazione che porta del volume. Allora, premettiamo che stiamo lavorando in ragioni di messa in sicurezza, perché altrimenti gli immobili sarebbero rimasti su, insomma, quindi dobbiamo intervenire per una messa in sicurezza. Si possono fare altre valutazioni da qui in avanti. Comunque una zona, se non sbaglio, è zona B e l'altra un'altra zonizzazione, quindi hanno un potenziale edificatorio già nel terreno, insomma. Quindi l'eliminazione non comprometterebbe nessuna perdita per l'ente, tant'è vero che l'abbiamo indicata come modalità di valorizzazione, determinare quale sarà la valorizzazione in futuro, insomma. Quindi sono attenzionate, sì, non è un problema. Dopo c'è anche il PI che sta venendo avanti, il regolamento dei crediti edilizi che può essere anche quello utilizzato, insomma. Sì, ma è alla zonizzazione residenziale, entrambe. Posocco, lei adesso fa un intervento. Fondo e poi mi taccio. Sì, no, era solo un'osservazione che facevo, che nel momento in cui interveniamo dico, mi aspettavo, siccome quando lo abbatto, secondo me acquista valore, perché uno lo compra, allora mi aspettavo una scelta dell'amministrazione di dire già cosa potevamo fare. Questa è l'osservazione che faccio, d'accordo con la messa in sicurezza che veniva fatta in due modi, o intervenivi per ristrutturarla o tiravi giù tutto, ma il passo successivo me l'aspettavo già questa sera in questa sede, ecco, quello volevo dire. Grazie consigliere. Consigliere Darè. Per l'abbattimento degli edifici c'è il benestare della sovrintendenza? Ma non hanno vincoli quelli. Siccome hanno più di 100 anni non hanno nessun vincolo. C'è proprio la dichiarazione, è stata fatta la verifica di interesse culturale, non hanno vincolo. Scusa, quindi la sovrintendenza ha dato parere favorevole? No. Ah, perfetto, per una volta c'era però.
Consiglieri, non vedo altre prenotazioni di intervento, quindi allora, per favore. No, sulle prospettive, allora in questo momento stiamo facendo i passaggi che vanno fatti, cioè innanzitutto verificare la tipologia di materiale che componeva le strutture, perché a seconda della tipologia ovviamente prenderà una strada più veloce o meno veloce. Questo parlo per quanto riguarda la demolizione. Poi sulle prospettive invece di cosa diventeranno quelle aree, tenuto in considerazione il fatto che non perdiamo la volumetria in sé, che possiamo ridistribuire anche grazie ai crediti edilizi che creeremo, eccetera, eccetera, abbiamo un'idea innanzitutto sull'area di San Lorenzo, no? Nel senso che lì c'è una richiesta, soprattutto per quanto riguarda le manifestazioni, di realizzare un'area parcheggio, e quella potrebbe essere una sua prospettiva. Sì. E dopodiché stiamo ragionando invece anche su quell'altra scuola, che anche lì ci sono delle idee che vedremo di sviluppare, però in questo momento non le abbiamo ancora concretizzate, perché dobbiamo capire quanto costerà demolirla, portare il materiale, eccetera, eccetera. Consigliere Bevilacqua. Allora, volevo intervenire su FAIS, nel senso che non c'è in questo momento, la scuola è ancora là, bisogna abbatterla, io non so quali sono i tempi, però dei pensieri ci sono. Dei pensieri perché in quel posto resti, e non dico di più nel senso che è inutile in questo momento, perché in quel posto resti la memoria della scuola, cioè una scuola a FAIS. Un luogo che racconti cosa è stato, che magari venga usato. Ovviamente tutto ciò in questo momento è solo per rispondere a una provocazione, perché tutto va discusso con i pochi abitanti che ci sono lì, ma non deve essere nulla calato dall'alto. Uno spazio dove si possa stare, che possa essere fruito dalla popolazione, non uno spazio chiuso ovviamente con tutte le complicanze, ma un luogo che racconti quel posto lì, l'importanza di quella scuola, le maestre che ci andavano lì, che andavano fin lassù, quanti bambini, la teoria la pratica, non la teoria, scusate, della pluriclasse. Abbiamo quelle foto, la foto fatta, no, nel 1866 nel centenario della città. Resti la memoria di quel luogo. Mi fermo qua, nel senso che abbiamo delle pagine scritte, ma non è questo il momento, però non è che non ci sia un'idea di cosa fare dopo. Ecco, solo questo. Mi fermo qua. Grazie. Grazie consigliere. Non vedo altre prenotazioni. Allora, se non ci sono interventi, verifichiamo se ci sono dichiarazioni di voto. Prego, Posocco. Sì, la preoccupazione della consigliera Bevilacqua è anche la nostra preoccupazione, quindi noi votiamo contro. Altre dichiarazioni di voto non vedo, quindi chiudo la discussione e le dichiarazioni per passare alla votazione. Prego consiglieri, votate.
Bene, hanno votato tutti. Chiudo la votazione. Favorevoli 11, contrari 4, astenuti 1. Adesso votiamo l'immediata esecutività. Favorevoli 11, contrari 4, astenuti 1. Grazie, abbiamo concluso il punto numero 8 e passiamo al punto numero 9 che in Commissione di Capigruppo abbiamo deciso di accorpare la discussione al punto numero 10. Vista l'attinenza degli argomenti. Quindi discutiamo, chi vuole può usufruire del doppio tempo, poi noi faremo 2 votazioni distinte. Allora illustra il punto 9 e 10 l'assessore De Antoni. Sì. Dunque, il primo punto riguarda la prima variazione al programma triennale dei lavori pubblici e al programma triennale degli acquisti di beni e servizi. Prima che mi dimentichi, vi è stata mandata forse questa mattina una PEC stamattina, sì, in cui vi abbiamo segnalato un piccolo errore, diciamo, nel piano triennale degli acquisti di beni e servizi, in cui praticamente abbiamo quindi, il sistema ha riportato la cifra al netto dell'IVA, mentre l'importo da riportare sul documento era comprensivo di IVA. Quindi nella PEC che vi abbiamo mandato vi abbiamo chiesto, insomma, di modificare nel programma triennale degli acquisti di beni e servizi al secondo ultimo posto c'era l'importo per la progettazione di nuove piscine comunali, che è inserito il primo anno con 1.352.459, questo numero lo si deve leggere 1.650.000. Se provate a fare la moltiplica, 1.352 eccetera per 1,22 porta proprio a 1.650.000. Il sistema ha dato per un errore, insomma, ha dato questo importo, ma comunque quello da scrivere, quello riportato anche nel piano delle opere pubbliche e anche in bilancio è 1.650.000. Ecco, conseguentemente nella delibera che vi abbiamo sottoposto, nella proposta di delibera, al punto, nella seconda pagina, verso la fine, l'importo, diciamo, del piano così come modificato al primo anno è di 1.650.000 come riportato nel prospetto. Quindi nella comunicazione che vi abbiamo fatto stamattina vi abbiamo chiesto di modificare l'importo di 1.650.000 nel prospetto. Adesso, diciamo, questo chiaramente deve essere riportato anche nella seconda pagina della delibera. Fatta questa premessa e scusandoci per il problema che, insomma, è sorto un po' anche nel fare le cose velocemente, non si riesce mai a controllare tutto, volevo prima di tutto illustrarvi le modifiche al piano annuale triennale delle opere pubbliche. In sostanza abbiamo inserito in questa variante la voce nuove piscine comunali, o meglio, abbiamo modificato l'importo del progetto nuove piscine comunali, che nel vecchio piano delle opere pubbliche prevedeva un importo complessivo di 8 milioni e mezzo, di 8.500.000, lo abbiamo portato a 10.500.000. E conseguentemente abbiamo poi questo importo l'abbiamo riportato su 2 annualità, la prima annualità 2025 1.650.000, la seconda annualità
diciamo, nel piano delle opere pubbliche riporta la differenza per arrivare appunto a 10 milioni e mezzo. Dal punto di vista, poi per quanto riguarda sempre il piano delle opere pubbliche, abbiamo modificato la previsione nel 2027 di un intervento per 300.000 euro di asfaltature, lo abbiamo portato anticipato al 2025 e l'abbiamo portato come importo complessivo di spesa a 1 milione di euro. Queste sono le due modifiche apportate al piano delle opere pubbliche, mentre la modifica al piano appunto triennale degli acquisti di beni e servizi riguarda l'inserimento della progettazione per 1.650.000 delle nuove piscine comunali. Questi numeri che vi ho illustrato vengono poi riportati nel bilancio assieme all'applicazione dell'avanzo di amministrazione di cui parleremo più dettagliatamente dopo. Mi chiederete come abbiamo fatto a definire questo importo di 1.650.000 per le spese di progettazione e come abbiamo fatto a determinare l'importo di 10.500.000 come spese per realizzare la piscina. L'ufficio ha predisposto un documento che si chiama quadro esigenziale, è previsto dal codice degli appalti e l'articolo 1 dell'allegato 7, insomma è riportato comunque anche nella delibera. Questo piano esigenziale predisposto dagli uffici è il primo passaggio per arrivare poi al DOC FAP, che è il documento che poi verificherà le diverse alternative progettuali e definirà rispetto a quello che ci siamo anche detti più volte, rispetto alle diverse ipotesi che ci sono per quanto riguarda nel caso specifico la realizzazione della piscina, definirà quali possono essere le diverse alternative da proporre. I nostri uffici hanno comunque predisposto una prima bozza, tutta da verificare, e questa verrà verificata quando poi daremo l'incarico al professionista per fare formalmente questo DOC FAP. Le alternative progettuali che abbiamo preso in considerazione praticamente sono 4 e sono la prima è la ristrutturazione del fabbricato esistente. Quindi su questo tema, da questa prima ipotesi di spesa, gli uffici hanno verificato che l'importo potrebbe essere 5.400.000 euro di lavori. Nella seconda ipotesi, demolizione e ricostruzione della piscina nella stessa posizione, e anche in questo caso l'importo sarebbe di 7.400.000 euro. Naturalmente in questo caso ci sarebbe il problema che demolendo l'attuale piscina, per tutto il tempo necessario per la costruzione della nuova piscina, la piscina resterebbe inutilizzabile e quindi perderemmo 2 o 3 anni di attività. La terza ipotesi presa in considerazione è quella legata alla demolizione e ricostruzione del fabbricato in posizione diversa. Anche in questo caso l'importo complessivo dei lavori ammonta a circa 7.400.000. Sulla base c'era anche il primo punto, che non so più dov'è. Il primo. Sì, il primo punto che è stato in qualche modo, che ho lasciato un attimo da parte, è comunque quello che è ancora ripreso nel piano delle opere pubbliche, che è quella di ristrutturare il fabbricato esistente. In questo caso l'importo previsto, riportato, è sempre di 5 milioni, dove non l'ho andata via? Non è riportato. Comunque era 5.400.000 euro, scusate perché hanno riportato dei numeri diversi. Quindi abbiamo considerato queste 4 ipotesi e abbiamo preso in esame, senza decidere qual è la soluzione da prendere, abbiamo preso in esame come riferimento finanziario, economico, l'ipotesi che portava all'importo più pesante, più alto per quanto riguarda l'intervento che dobbiamo fare. Quindi abbiamo preso un quadro economico da 7.400.000 euro come lavori, a cui si devono sommare tutte le spese di progettazione, collaudo, validazione del progetto, gli imprevisti, eccetera, eccetera, che portano l'importo complessivo
dei lavori a 10.500.000. Perché abbiamo fatto questa operazione? Perché la cosa importante è partire con le progettazioni e capire bene a che cosa andiamo incontro. È, come dire, un passaggio, credo, prudenziale importante, perché prima di partire e di imbarcarci in un impegno così grosso è importante conoscere bene tecnicamente quali sono le possibilità e quali sono anche poi alla fine gli oneri che questo intervento, uno o l'altro che sia, verranno a gravare sul bilancio dell'ente. Quindi questo 1.650.000 che poi vedrete viene finanziato tutto con l'avanzo di amministrazione, ci consente di partire domani, con il primo incarico di progettazione delle diverse alternative progettuali. Un incarico che si soffermerà su questi 4 punti e dovrebbe individuare costi e benefici da un tale tipo di intervento. Prego? Alcune decine di migliaia di euro, dicono 40-50.000 euro circa. Ecco, una volta che abbiamo questo DOC FAP, per brevità, che adesso è una parola difficile da dire, una volta che abbiamo questo possiamo decidere quale delle 4 ipotesi di cui ho detto prima su cui procedere. Poniamo che sia l'ipotesi da 10 milioni e mezzo, quindi 7 milioni e 4 più. In questo caso la volontà dell'amministrazione, proprio per accelerare i tempi, è affidare un incarico complessivo a uno studio professionale. È una gara europea, superiore ai 5 milioni e 400.000 che è la soglia europea, quindi che per farla richiede anche un certo impegno e anche una perdita di tempo importante. E l'altra considerazione che abbiamo fatto come amministrazione: se diamo la progettazione a uno studio dobbiamo dare allo stesso studio anche la direzione lavori, perché è successo in tanti casi che la progettazione affidata ad uno e la direzione lavori affidata all'altro poi ha creato un sacco di problematiche, perché c'era un po' lo scaricabarile sugli errori e sulle mancanze che c'erano nei progetti. Per cui la scelta che avremmo fatto è quella di fare un'unica gara per l'affidamento del progetto preliminare, della fattibilità tecnico-economica e poi del progetto definitivo esecutivo e poi della direzione dei lavori. Nel bando di gara chiaramente mettere... Scusate perché l'assessore ha un tono basso di voce, se parlate tra di voi non si riesce a seguire il filo del discorso, scusate. Ecco, chiaramente nel bando metteremo che si procederà per step, cioè prima una volta si affiderà l'incarico per la progettazione come si chiama, di fattibilità tecnico-economica, quindi ci sarà un'ulteriore verifica rispetto a quello che è il valore ipotizzato nel DOC FAP, quindi si farà questa verifica. Se l'importo sarà sempre accettabile o finanziabile da parte dell'amministrazione, procederemo quindi automaticamente all'assegnazione allo stesso studio tecnico della progettazione definitiva, esecutiva, e poi una volta fatto l'appalto la direzione dei lavori. Questo per cercare di restringere il più possibile i tempi. Mi sono soffermato a spiegare questa cosa perché effettivamente è una cosa abbastanza complessa, che però assieme agli uffici, all'ufficio adesso che non c'è più, ma comunque assieme agli uffici abbiamo approfondito, sentendo anche dei consigli di altri tecnici, e questa ci appare la soluzione più veloce, più economica e anche più sicura, perché ci consente, come dicevo prima, di procedere per step a seconda delle indicazioni che verranno fuori. Finisco per illustrare quello che è l'altra modifica al piano triennale delle opere pubbliche, precisando appunto che abbiamo previsto 1 milione di euro per lavori di asfaltatura e sistemazione e pavimentazione di tratti ammalorati di alcune strade comunali. Qui in questa relazione abbiamo anche individuato alcune delle strade su cui si potrebbe intervenire, e sono riportate nel documento che comunque è stato approvato anche dalla Giunta Comunale. Questo è il piano triennale delle opere pubbliche, annuale triennale delle opere pubbliche, e il piano delle
degli acquisti e beni e servizi. Adesso, diciamo, se dobbiamo trattare l'argomento come ha suggerito la Commissione con un unico intervento, passo adesso ad illustrare quella che è la variazione di bilancio, la numero 3 del nostro bilancio di previsione annuale triennale. Nella delibera abbiamo riportato questa volta dettagliatamente tutti gli importi delle modifiche che sono previste, e quindi se avete sotto mano la delibera ci sono entrate di parte corrente, maggiori entrate di parte corrente per 106.700 euro, maggiori spese di parte corrente per 341.416,01 euro, minori spese correnti, sempre per il 2025, per 203.500. Chiaramente la somma di 106 che sono le maggiori entrate e 203 che sono le minori spese dovrebbero portare all'importo di 341.416, eccetera. Questo è per quanto riguarda le spese correnti. Per quanto riguarda le spese in conto capitale abbiamo nel 2025 maggiori spese in conto capitale per 4.453.579 euro, che sono queste appunto derivate da una serie di maggiori spese che sono riportate in dettaglio, che se poi adesso volete le possiamo leggere, oppure se non le conoscete mi chiedete se c'è qualche indicazione, qualche chiarimento da fare. Complessivamente, diciamo, quindi dell'avanzo di amministrazione che abbiamo approvato nel conto consuntivo approvato il 30 aprile scorso, degli 8.300.000 euro circa complessivamente, 8.247.117,36 complessivamente nell'avanzo disponibile, diciamo, applichiamo al bilancio 4.170.224 per quanto riguarda l'avanzo disponibile, per quanto riguarda l'avanzo vincolato 50.000 euro e per quanto riguarda l'avanzo vincolato per spese correnti 31.216. Poi se ritenete vi spiego nel dettaglio cosa sono queste cifre. Io posso, se volete, leggere punto per punto le modifiche che vi proponiamo sia nella parte corrente che nella parte in conto capitale, e se nessuno... no, perché è abbastanza, cioè, una cifra un po' grossa, credo che sia giusto che sia giusto leggere, a meno che voi non mi facciate delle domande specifiche che posso chiarire meglio. Allora io le leggo perché credo che sia importante. Allora, se partiamo dalle entrate di parte corrente, complessive 106.700... Allora, va bene. Sì, no, sì, questo volevo che anche l'ex assessore a bilancio mi desse atto di che questa volta abbiamo fatto una delibera in dettaglio. Mi chiedono di illustrare i cittadini. Sì, non so. Allora, assessore, l'hanno dispensata dall'elencare Avevo tempo doppio però, quindi non è che si è finito. Questo era già doppio, lei ha già fatto 14. Due punti. Sì. Ma assessore, se vuoi... Mi ha già tolto la parola, d'accordo. Sono qua, va benissimo, perfetto. Va bene. Allora, assessore, concluda. Concludo dicendo che nel bilancio di previsione annuale e triennale, diciamo del triennio, abbiamo previsto quindi tutte le modifiche determinate da queste voci che vi ho letto, quindi da questa variazione, e in più sono state inserite in bilancio anche le previsioni derivanti dal piano delle alienazioni, cioè abbiamo in pratica sostituito, inserito nel piano triennale, abbiamo inserito anche le alienazioni che prima sono state descritte dalla collega Denardi, derivanti appunto dall'alienazione nel 2025 e nel 2027 di quei terreni che sono riportati appunto nel piano stesso.
Grazie Assessore. Beh, comunque il punto era importante, quindi richiedeva anche un'esaustiva illustrazione. Tanto è vero che adesso anche i consiglieri che vorranno potranno usufruire del doppio tempo. Stanno leggendo le voci che l'elenco che voleva leggere. Ecco, inizia il consigliere Posocco, prego. Sì, vorrei fare un intervento che non riguarda le piscine. Tanto abbiamo capito che iniziamo uno studio per dove farle e poi vediamo quanto costa, bla bla, quindi sarà una cosa che andrà avanti, saremo ancora qui per diversi anni a parlarne e a valutare il progetto, quindi la stessa cosa è per la biblioteca, ho visto, e per il campo a rugby. Apro una parentesi per il campo a rugby. Se la collocazione sarà a Victoria, io reagirò perché la città verrà privata di un'area, di una piattaforma importante e quindi ci sarà un danno per la città. Al di là che poi il campo verrà fatto senza spogliatoi, senza... sì, ma comunque quello ne riparleremo quando lo studio confermerà dove fare il campo a rugby o dove fare la biblioteca. Ci arriveremo. Quello che ci sono rimasto male, perché c'era la mia collega Antonella Peldart in commissione, io non ho potuto esserci, è che è stato detto, e c'è in bilancio una cifra per il energy manager, che viene abbandonato il programma del project. E allora io con i consiglieri di maggioranza vorrei un attimo ripercorrere questo programma, perché o ho letto male io il piano economico finanziario, il progetto di fattibilità già protocollati all'ente, o non riesco a capire come un energy manager riesca a far meglio di quello che era previsto nel project. Mi spiego. Il consumo totale dell'ente è di 2.896.000 kW annui. C'è scritto nel piano. Il costo è ipotizzato è di 0,2485 per una spesa complessiva di 719.000 euro, che non è la spesa degli anni scorsi, perché la Presidente Giunta ha deciso di spegnere metà luci perché costava troppo, ma adesso che è tutto acceso, la spesa sarà di 719.000 euro, più la manutenzione ordinaria media di 73.000 euro. Quindi abbiamo una spesa complessiva di circa 800.000 euro, ovviamente più IVA, ma facciamo il conto senza IVA. Il piano economico finanziario depositato parte da un canone di 658.000 euro. Quindi c'è questa ditta, poi il piano penso andasse all'asta così, che paga le bollette, ci fa la manutenzione ordinaria, una manutenzione straordinaria per 40.000 euro, non ho parlato prima negli 800.000 euro di manutenzione straordinaria, in cambio, cioè cambia anche 5.800 punti luce in città, subito, il valore è di circa 350-400 euro a punti luce, ok?
Questo piano produce certificati bianchi per 40.000 euro l'anno per 5 anni, quindi altri 200.000 euro, e noi abbandoniamo questo progetto. Cioè fatemi capire perché. Questo mi interessa capire perché. Questo, se non ho letto male, è il piano economico finanziario. Ecco, quindi, se abbiamo un luminare che arriva, che ci dice che risparmiamo, a me sta bene, però se solo l'ente ipotizzasse di cambiare tot punti luce l'anno, quindi con gara, sì, fare la gara, eccetera, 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 ogni punto luce sono 5.800 ancora da cambiare, all'ES su 6.800 totali. Cioè, voglio dire, a me sembra veramente, come dire, devo capire perché abbandoniamo questo progetto, ok? E me lo spiegate, perché o ho letto male io il piano economico finanziario o c'è qualcosa che non mi torna. Un'altra cosa che mi ha fatto un po', permetta il termine, girare le scatole, ma qua non c'entra niente questa giunta, ma la lungimiranza delle precedenti giunte, in questo caso la giunta dell'allora sindaco Tonon, sono i 100.000 più o meno per la scuola Collodi, per rifare il tetto della scuola Collodi, la mia scuola quando andavo alle elementari là. Perché mi sta, come dire, allora interveniamo su una scuola in cui siamo intervenuti 8 anni fa, con un mutuo stipulato di 400.000 euro, o 500.000, adesso non mi ricordo bene, su un immobile che era da ristrutturare indubbiamente, ma su cui la comunità, tutta la comunità di Carpesica aveva chiesto un altro progetto. Il progetto era abbattere le scuole Collodi, dare alla Curia quella superficie, quei volumi, in cambio la Curia cedeva all'ente l'asilo vecchio di Carpesica, su cui il comune interveniva, abbatteva tutti gli immobili che ci sono lì, vecchi e così, e c'era un progetto complessivo. L'allora giunta ha deciso di ristrutturare la scuola vecchia senza ristrutturare il tetto, perché altrimenti il piano economico sarebbe convenuto di più fare il progetto che la comunità richiedeva. È saltato tutto, adesso abbiamo un problema in paese di un'area veramente, non è degradata, ma insomma che ha delle problematiche, e adesso mi trovo i 100.000 euro per ovviamente rifare il tetto. Beh, è un discorso di lungimiranza, di progettualità questo. E quindi ho ristrutturato sì una scuola, ma ho ottenuto un problema in città spendendo dei soldi. Adesso ci rivado a spendere altri soldi. E anche questo, voglio dire, nelle scelte, secondo me quella è stata una scelta politica, non tecnica, e sulla variazione di bilancio che adesso abbiamo ne ho anche la conferma. Un'altra cosa che non condivido, cioè condivido in parte, è che mi è stato detto che i 200.000 euro che vengono dati al Palafender non servono per magari fare i servizi igienici, i bagni, ma servono per, ok, impianto antincendio, eccetera, eccetera, e servono per prolungare di alcuni metri il nuovo immobile con il vecchio, e così la gente può andare nei bagni, può utilizzare i bagni esistenti, cosa che secondo me qua siamo veramente, anche qua lungimiranza zero, follia, cioè io quell'area là che vedo un'area verde della città, che secondo me servono di servizi, serve anche, non so, arriva centinaia di persone con le bike in città, non hanno un posto dove metterla perché se la portano dietro, perché magari la parcheggiano in centro, è facile che le rubino. Fare un deposito per le bici elettriche, uno spogliatoio, una sala di accoglimento per i turisti, cioè creare un'area a servizio, anche per dire un'area verde a servizio dei turisti. No, noi andiamo a dare 200.000 euro per attaccare il vecchio immobile a quello nuovo. Cioè anche qua è una mancanza di visione, di lungimiranza che non riesco a comprendere. Ecco. E quindi le mie domande su questa variazione di bilancio, tralasciando appunto piscine e così, sono queste. Perché? Perché è la mia domanda. Questo è. Grazie consigliere Posocco.
Vediamo altre prenotazioni. Non ci sono in questo momento altre prenotazioni, non so se l'assessore vuole rispondere intanto al consigliere Posocco, dopo vediamo se qualcun altro vuole intervenire. Sì, come avevo detto nell'intervento rispondendo alla precedente interrogazione, no? Abbiamo necessità di fare un sacco di manutenzioni straordinarie in tutti gli edifici pubblici che abbiamo. In pochi mesi sono venute fuori 7-8 richieste di sistemazione dei tetti delle strutture, anche di lavori fatti l'altro anno, perché il caso più eclatante sono l'Agenzia delle Entrate. No? Benissimo. Nome e cognome, scuola Zanetta. Ex scuola Zanetta, dove sono stati spesi 550.000 euro alla fine del 2023, in grande fretta, e adesso viene fuori che sono da investire altri 190, sono cifre enormi, dunque sono cifre chiaramente tutte da controllare, nel senso che hanno fatto dei sopralluoghi i tecnici nostri e hanno dovuto definire quant'è più o meno valutare quello che è l'importo e poi adesso prima di partire con i lavori chiaramente faremo le verifiche. Ma c'è una situazione pessima, quella giù a San Giacomo, perché la scuola di San Giacomo, Sauro si chiama, scusate, no, come si chiama? Sauro, quella che è stata fatta nuova 10 anni fa, 12 anni fa, sono stati fatti degli interventi 2 anni fa di miglioramento, il tetto è sistemato per una parte, i serramenti sono fatti tutti, credo, la parte dietro ci sono delle situazioni che mi hanno detto che sono ai limiti della pubblica, non so come chiamarla, insomma della sicurezza. Quindi siamo stati costretti a fare tutta una serie di interventi. Io sulla scuola, la scuola Collodi ha la stessa situazione, sì, io quelli non posso, sì, lì non possiamo, adesso lei ha fatto l'intervento rispetto al passato, però il problema degli amministratori attuali è di non lasciare diventare anche la scuola Collodi come la scuola di Fais o la scuola o di San Lorenzo. Ecco. E quindi questo è sicuramente sono interventi tutti da fare. Ho calcolato che ci sono circa 1.100.000 euro dell'avanzo di amministrazione che mettiamo per fare manutenzioni straordinarie degli immobili. Palazzo Torres, Palazzo tutti. Ecco. Per quanto riguarda l'area Fender, qui era una sua richiesta fatta ancora alla fine dell'anno scorso di dare un contributo di circa 200.000 euro per l'area Fender. C'era stato presentato un progetto di massima su quello che vogliono fare, addirittura questo progetto è di 230.000-240.000 euro. Noi abbiamo detto mettiamo questa cifra che è importante, adesso ci ragioniamo su quello che volete fare. Loro ritengono che, sì, l'associazione ritiene che per quanto riguarda lo sviluppo del Palafender sia necessario fare questo foyer, o chiamiamolo come volete, insomma, questo spazio in cui prima di entrare direttamente nella sala si attraversa questa. Vediamo anche quello che è la spesa, perché scrivere i numeri è facile, no? Però poi bisogna avere il progetto e sulla base del progetto decideremo. Questo è sicuramente un impegno importante che mettiamo, vogliamo avere il progetto esecutivo, non una cosa buttata giù lì velocemente. Sicuramente priorità avrà la messa a norma del Palafender, perché non è più possibile lasciare la struttura così, una struttura che viene usata moltissimo. Abbiamo provato anche noi per fare delle riunioni, anche è difficilissimo trovare libera, quindi prima di tutto ci va la messa a norma e poi vediamo assieme, con i professionisti che loro hanno indicato quello che è la soluzione migliore. Loro insistono comunque, ecco, questo posso dirlo, insistono per questo foyer. Mi sembra che altre indicazioni sono venute fuori anche in commissione. Finisco il discorso però della questione dell'energy manager. Sulla delibera c'è scritto correttamente scritto per incarico professionale energy manager, master plan energetico e riqualificazione pubblica illuminazione. In commissione io non ho detto che abbiamo deciso di
ho detto che siamo molto, molto perplessi sulla possibilità di andare avanti su questo project. Adesso io qui non ho tutti i numeri che lei ha dato, però diciamo, la cosa che mi è rimasta in mente era che perché c'è oltre diciamo, alle spese di energia elettrica, no? E agli investimenti che loro fanno per quanto riguarda le manutenzioni straordinarie, c'è anche prevista la sostituzione di tutte le lampade per una cifra, per un investimento complessivo di 3 milioni 300.000 euro. Il calcolo dell'onere di concessione che dovevamo pagare noi negli anni, da spesare tutte con le spese correnti, era molto importante. Adesso a memoria io dico che era, oltre all'energia elettrica che è prevista adesso, circa 300-350 mila euro all'anno di oneri di concessione per il project financing. Adesso comunque, prima di prendere una decisione definitiva, adesso purtroppo non c'è qui l'architetto, ma ne abbiamo già parlato, vogliamo approfondire questo tema e capire cos'è la soluzione migliore. Credo che diciamo, l'indicazione che abbiamo dato è proprio quella di avere comunque dalla nostra parte una persona che ci può aiutare nella scelta, non solo per la riqualificazione della pubblica illuminazione, ma come potrà precisare meglio l'assessore Dus, anche per tutti quegli altri aspetti legati al risparmio energetico e agli interventi nel campo energetico. Se vuoi spiegare anche tu meglio. Grazie Assessore. Ha chiesto la parola l'assessore Dus. Dunque, allora, per quanto riguarda la questione del project, in generale noi abbiamo ricevuto diverse proposte di project su diversi progetti che l'amministrazione sta portando avanti. È uno strumento che viene spesso utilizzato e che però, come tutti gli strumenti innovativi, ha luci e ombre. Per cui non è proprio come dice lei che è risolutivo di tutti i problemi, perché ad esempio uno dei problemi, come ha detto l'assessore De Antoni, è il fatto che vada a pescare sulla spesa corrente la totalità dell'investimento. Com'è? No, ma non solo le bollette, fosse solo le bollette. Vabbè. No, non è proprio così. Se faccio però un investimento di, ad esempio, non so, tot soldi all'anno per le infrastrutture, quella cosa lì non va sulle spese correnti, è una spesa di investimento, scusi. Per cui su questa cosa qua ci stiamo ancora lavorando per capire se è proprio così conveniente. Ecco. Ripeto, se lei guarda un po' la cronaca dei comuni che adottano i project, mi pare che siano abbastanza disseminati di ricorsi in giro per l'Italia. Sì, Sarmede è contentissima. Le porto altri 100 esempi di opere pubbliche fatte coi project che non sono proprio così contenti, che i contenziosi sono alla luce, cioè sono nel quotidiano. Ecco. Però, siccome c'è una società che ha lavorato e ha presentato un progetto, è giusto che riceva una risposta che sia adeguata a questa cosa qui. E ci vuole del tempo per dare una risposta. Per cui, siccome però la situazione che noi abbiamo ereditato, come tutti quanti quelli che ereditano le situazioni, spesso non era proprio così rosa e fiori come ci veniva descritta, abbiamo ritenuto opportuno attrezzarci con una figura terza, professionale, che ci potesse indicare quali siano le strade migliori per ottimizzare i consumi energetici generali del nostro comune. E da qui l'idea di incaricare un energy manager che avrà questo scopo, non solo sull'illuminazione ma anche sui consumi dei singoli immobili. E venendo poi appunto agli immobili, quell'operazione che fece la precedente giunta Tonon rientrava in quel progetto di recupero e valorizzazione anche del patrimonio delle strutture scolastiche, quindi furono una serie di interventi sugli immobili scolastici. Io dico che fu un'operazione importante di recupero, ripeto, di un patrimonio, non di nuovo consumo di suolo, ma di messa a mano in sicurezza, quella volta non ricordo se fu adeguamento sismico mi pare, e
e di una scuola che si inserisce in un contesto che, per carità, lo sappiamo, c'è una viabilità importante, però, ripeto, la scuola ha un retro abbastanza ampio dove è frequentata. Il tema vero sugli immobili è che noi fino a 10-15 anni fa avevamo una prospettiva di crescita e quindi anche un piano di investimenti di un certo tipo, ora invece ci troviamo ad avere scuole con pochissimi bambini e ci si contende le scuole da un istituto all'altro. Cioè il tema vero rimane questo, l'organizzazione generale delle scuole, con i costi che abbiamo visto oggi di cosa costa appunto manutentarle queste scuole, perché è un colabrodo su ogni struttura che noi mettiamo mano. Sappiamo anche quant'è la complicazione nel realizzare nuove opere, non vale solo per noi, vale per tutti, quindi credo che un piano così ambizioso di recupero del patrimonio esistente, seppur costoso, sia comunque un'operazione assolutamente in linea con quello che è il nostro programma di mandato. Ecco. Grazie, Assessore Dus. Consigliere Tonon, prego. Grazie Presidente, solo poche parole per integrare, mi permetto di farlo, quello che ha detto l'assessore Dus riguardo alle osservazioni del collega Posocco. L'amministrazione di cui facevo parte dal 14 al 19 era partita con un'idea ritenuta necessaria, diciamo, di messa in sicurezza delle scuole. Ne abbiamo fatte 5, da un punto di vista del miglioramento / adeguamento sismico. Lei ha fatto l'assessore al bilancio, quindi probabilmente si ricorda, allora era in opposizione, quali fossero i limiti, i vincoli di bilancio degli anni, diciamo, 14-18 circa, considerati dall'allora Presidente dell'Anci Veneto i peggiori in assoluto da un punto di vista della finanza pubblica, blocco delle tariffe, blocco della possibilità di aumentare l'IMU, blocco di fatto delle assunzioni, diminuzione degli importi che lo Stato e la Regione attribuivano agli enti locali, eccetera, eccetera. Tant'è vero che avevamo vincoli di bilancio stringenti. Lo sappiamo tutti e le ricordiamo anche in quest'Aula quali furono le polemiche, soprattutto con l'ultimo bilancio, per cui siamo stati costretti, la città è stata costretta in quegli anni a stringere la cinghia. Ma avevamo ritenuto, e confermo a parer mio quella che era la bontà di quella scelta, di mettere prima di tutto in sicurezza i luoghi frequentati dalle persone, dai vittoriesi più giovani, quindi le scuole. Fu valutata, lo ha detto anche lei, la possibilità di occupare altro territorio per fare una scuola. Le valutazioni da un punto di vista economico, attese le stringenti maglie del bilancio, ci portarono a valutare tecnicamente, ripeto, tecnicamente, l'opportunità e la necessità di intervenire sulla scuola coi limiti che c'erano. D'altro canto la scuola aveva già i suoi anni, il tetto non era stato manutentato prima, e se poi i risultati sono quelli che abbiamo avuto alla Sauro, Dio ce ne scampi e liberi. La Sauro credo di una ventina d'anni fa circa, è vero, un'impresa che lavorava, poi era fallita, per cui sono stati riassegnati i lavori, però una scuola di 20 anni col tetto rifatto 2 volte e che ancora spande, con i serramenti rifatti integralmente, meglio mettere a posto una roba vecchia se questo è il risultato di una nuova. Cioè la scuola che doveva implodere o crollare al primo soffio di vento, che è la Sauro in piazza,
è ancora lì con gli impianti quasi nuovi, perché se uno va dentro trova ancora tutti i tubi in rame dell'impianto di riscaldamento rifatto non molti anni prima che fosse chiusa. La stessa sorte del resto era anche per la Cosmo, doveva cadere in 4,48, è ancora lì, solidamente vuota, ma esistente. Quindi fare della polemicuccia sulla scelta politica o tecnica, francamente mi sorprende un po', se devo essere molto franco. Piuttosto mi chiedo, viste le cifre esposte dall'assessore De Antoni, ma da quanti anni è e soprattutto da quando sono state fatte le richieste e le osservazioni relative alla necessità della manutenzione degli immobili citati? Da ieri l'altro o 1, 2, 3, 4, 5 anni fa? Punto di domanda. Perché mi pare di capire che interventi negli ultimi anni non sono stati fatti. Anzi, ne ricordo uno, quello sul tetto della Mafil, perché proprio in questa sede l'allora sindaco Miatto dice sono pochi metri quadri, non mi ricordo se avesse detto circa 6 metri quadri, poi abbiamo visto rifatto tutto il tetto. Questa era una mancata manutenzione che manco l'amministrazione che avevo io aveva fatto, perché non aveva la possibilità di farlo, ma si è sempre sminuita l'importanza della manutenzione del patrimonio pubblico. A fronte, fra l'altro, e questo lo ha ricordato, ma secondo me si ricorda troppo poche volte, lo ha ricordato il vice sindaco Du stasera, il problema è che abbiamo scuole vecchie, messe a posto alcune, scarsa manutenzione e soprattutto, ahimè, meno frequentanti, sempre meno frequentanti. Cioè il vero problema adesso è mettere insieme le necessità di sistemare le scuole con scuole che si stanno svuotando. È il vero problema, l'abbiamo sempre, cioè, si è detto anche in quest'Aula, ma è chiaro che la soluzione non ce l'ha la Giunta, non ce l'aveva quella prima, non ce l'ha questa, non ce l'avrà neanche la prossima, ovviamente, ma è un problema generale che riguarda ovviamente l'intera nazione e non solo, ma noi dobbiamo pensare al nostro problema. Tanto per dire, era sul giornale, credo questa o la scorsa settimana, il problema anche a Fregona, cioè per esempio sulla prima elementare, ma di questi giorni sono le notizie relative ai trasferimenti degli insegnanti dalla provincia di Treviso, una marea di insegnanti che se ne va, una marea di insegnanti. E allora cerchiamo piuttosto, anziché polemizzare, anche perché sa, quando dice la comunità voleva, io non ho mai detto la città voleva, io la penso così, forse qualcuno la pensa come me, non era la comunità che voleva, la parte di comunità che io ho sentito era pienamente d'accordo sulla ristrutturazione, una parte, non la comunità, una parte della comunità che sicuramente lei ha interpellato era d'accordo con lei, punto. Non diciamo tutti vogliono, no, tutti vogliono, non è così. Una parte vuole una cosa, una parte ne vuole un'altra, ma è normale dialettica. Però, come dire, un intelligente populismo non fa dire la comunità vuole. Quella è stata una scelta e lei può dire non ero d'accordo con quella scelta, come con tante scelte che sono state fatte dalla precedente amministrazione, il sottoscritto non era d'accordo. Punto. Ha sempre detto, non ho mai detto la città non vuole quello che volete voi. Mai detto. Mi pare anche, oltre che presuntuoso, poco intelligente. Grazie consigliere Tonon. La parola al consigliere Bassetto. Grazie Presidente, in realtà sarò molto breve, mi allaccio un istante a quello che diceva il consigliere Tonon poco fa. Vedevo la proposta di delibera che porta dei dati comunque importanti per quanto riguarda la ristrutturazione del patrimonio immobiliare del Comune. A mio avviso anche questa è una scelta lungimirante, perché credo che il mantenimento in buono stato del patrimonio comunale sia un dato assolutamente importante. Ho visto però delle cifre importanti, per cui la mia richiesta, non so se sia l'assessore De Antoni o forse l'assessore De Nardi, riuscite a darmi un'idea di quando queste esigenze sono emerse, grosso modo, perché non penso siano esigenze emerse
recentissimamente, insomma, ecco, se riuscite a darmi un inquadramento su questo, grazie. Grazie consigliere Bassetto, vediamo se risponde l'assessore Denardi, prego. Sì, grazie. Allora, alcune Palazzo Tedesco ad esempio sono problemi emersi in un periodo molto recente, parliamo di qualche mese fa. Altri invece sono molto datati. Si va, non riesco a darvi una data precisa, ma la ex scuola elementare ora destinata a sede dell'Agenzia delle Entrate, mi pare che si sappia da almeno un paio d'anni all'interno degli uffici che c'è questa necessità. I bagni dell'Innovation Lab sono oltre un anno che hanno un problema serio, questo non è una questione di tetto, ma è sempre una questione attinente al patrimonio. L'intervento da oltre 40.000 euro a Palazzo Torres, su questo sì vi posso dare delle date precise, perché mi hanno girato le prime mail di segnalazione che risalgono alla primavera del 2019. Quindi praticamente 6 anni fa. In questo senso possiamo, se i consiglieri vogliono, a margine cercare anche le singole date di segnalazione di tutti gli altri interventi. Quello che mi sentivo di dire è un ringraziamento all'amministrazione della quale faccio parte e ai colleghi di giunta e al sindaco per aver predisposto oltre 1 milione con questa variazione di bilancio a favore della sistemazione degli immobili in senso di manutenzione straordinaria, perché sono stata la prima a sostenere nei mesi scorsi quanto fosse degradato e deperito nel complesso. Non intendo dire che tutti gli immobili hanno problemi, ovviamente, però in uno sguardo d'insieme lo stato di manutenzione del patrimonio immobiliare del nostro comune, l'ho sempre detto, è tutt'altro che gioioso. Ho citato i numeri più volte, anche in seguito a una interpellanza del consigliere Braido. Ovviamente questi stanziamenti non coprono ogni e qualsiasi esigenza del patrimonio, ma è un primo intervento sicuramente importante, anche calibrato non solo sulle potenzialità finanziarie, ma anche sulle potenzialità degli uffici di intervenire poi sui lavori, e cercando di valutare anche alcune situazioni di estrema urgenza. Insomma, il fatto che Palazzo Torres aspetti da 6 anni l'intervento sul tetto, sicuramente se magari 6 anni fa non era proprio la massima urgenza del comune, sicuramente il passare del tempo ingenera il peggioramento della situazione. Per cui ringrazio di questa scelta, di questa possibilità. L'impegno anche politico da parte di questa maggioranza è sempre stato anche quello di ragionare in termini di sistemazione del patrimonio in funzione anche di riduzione della spesa, intervenendo anche ove possibile con interventi che garantiscano un miglioramento, un efficientamento energetico e quindi una diminuzione delle spese correnti. Insomma, cerchiamo di fare il possibile in una situazione che è tutt'altro che, come dicevo, gioiosa e radiosa. Grazie. Consigliere Toffoli, prego. Ok, sì, no, perché era scomparso. Grazie. Allora, riguardo le piscine, mi permetto di poter dire qualcosa.
sono state esposte delle cifre riguardo se ristrutturiamo, se demoliamo, se ricostruiamo oppure ci spostiamo di sito. Avete pensato anche a un progetto innovativo, oltre che alle piscine sì, classiche o con vasche olimpioniche, cioè nel senso che pensiamo anche a smuovere il turismo grazie alle piscine, perché ho visto anche a Milano, all'ex Scuderia, con il comune hanno creato un centro termale con delle trivelazioni, oltre 200 metri si può trovare l'acqua termale, l'acqua calda. Oltre a chi va a nuotare per sport abitué, si può smuovere il turismo grazie a questo. Riguardo anche all'area Fender, che il collega Posocco esponeva il discorso dei servizi igienici, in caso di urgenza si può sempre installare dei bagni chimici, si possono anche nascondere con dei cespugli e quant'altro, e col tempo poi si possono creare dei bagni pubblici anche con delle docce. E riguardo anche con il consigliere Tonon che parlava appunto che le scuole si stanno spopolando, bisogna pensare anche di portare famiglie nella città di Vittorio Veneto. Sì, non è facile, come diceva, è giusto, è vero. Anche io ho bambini che vanno a scuola, è vero che le classi sono sempre meno numerose. Ovvio le manutenzioni vanno fatte per evitare spese successive in futuro, come la manutenzione del tetto importante, e anche per l'economia vittoriese, secondo me, bisogna far arrivare industrie da fuori ad investire a Vittorio Veneto. Grazie. Grazie consigliere Toffoli. Consigliere Uliana. Io ho una curiosità e mi piacerebbe che qualcuno mi desse una risposta su questo. Allora, mi riferivo proprio, mi è stata suggerita da quanto sentivo dire dal consigliere Bassetto e dalla risposta dell'assessora. È vero, ci sono dei problemi agli immobili decisamente datati, li conosciamo, li conoscevate anche voi. Sto parlando per esempio della biblioteca, sto parlando della piscina. Ne avete parlato per un anno intero in campagna elettorale, adesso avete fatto un anno di amministrazione. E io che cosa mi trovo? Mi trovo a vedere un costo di 1.750 euro messe per incarichi professionali per realizzare le opere pubbliche, cioè il nuovo campo da rugby, la nuova biblioteca e la piscina. Ma allora, quello che io dico e mi domando è: questa cifra viene spesa per che cosa? Perché non avete ancora le idee chiare sul dove fare questi immobili, se rifarli, ristrutturarli, fare qualche cosa di nuovo. Non avevate avuto tempo di pensarci, ne parlavate tanto in campagna elettorale. Ora che siete in amministrazione avete capito che esistono dei problemi grossi e delle difficoltà che possono ritardare. Quindi la domanda è: spendiamo dei soldi, una cifra consistente, perché ci sia qualcuno che suggerisca all'amministrazione dove andare a collocare e a come fare questi nuovi progetti. Pensavo aveste già le idee chiare sul dove fare il campo da rugby, pensavo aveste le idee chiare sul dove fare la nuova biblioteca. Avete abbandonato il progetto Villa Papadopoli, mi pare. Pensavo aveste le idee chiare su dove fare o come fare la piscina. Da quello che vedo qui non c'è. Grazie consigliere Uliana. La parola al consigliere Carnelos, prego. Sì, dunque, la discussione ha stuzzicato 2 o 3 riflessioni. La prima, credo che sia stata una scelta oculata e lungimirante quella di cominciare a pensare alla manutenzione del patrimonio immobiliare. Il buon padre di famiglia cerca di mantenere il patrimonio integro per le generazioni
e per i nipoti e le generazioni successive. Noi abbiamo, credo, l'impegno etico, quantomeno, di mantenere il patrimonio che chi ci ha preceduto ci ha lasciato. Quindi bene questa scelta. E per fortuna abbiamo potuto dare, e l'amministrazione può dare questa risposta, grazie al fatto che avevamo un consistente avanzo di amministrazione. Mi sarebbe piaciuto, così, anzi me lo immagino, cosa sarebbe succeduto o successo se non ci fossero state le risorse. Dalle opposizioni ci sarebbero stati gli altilai sul fatto che si lasciavano i tetti cadere, l'acqua entrare. Per fortuna riusciamo a tamponare questa situazione. Questa è la prima riflessione che mi viene. La seconda, credo sia importante e significativo quel €1 milione per le strade. Credo che qualsiasi di noi vada in un bar o parli con amici o con conoscenti, la prima cosa che ci viene detta è la situazione delle strade. Bene quindi quel milione. Qui però io vorrei fare una raccomandazione, un accorato appello all'assessore dell'amministrazione. Secondo me, e vi parlo per esperienza, sarà importante che quel milione non sia un pacchetto preconfezionato per tutto. Io vi suggerirei di fare piccoli interventi uno dopo l'altro. Non le 20 strade che ha bisogno, tu stai mettendo dentro con un bel pacchetton da $1 milione e fare gara, appalti, con tutto quello che ci va dietro. Su questo spero che mi ascoltiate. Si vede dove ci sono le priorità. Prima si fa via Tizia, si fa il progettino, fra l'altro in questo modo si riesce a snellire il procedimento, si riesce peraltro a monitorare anche aziende diverse, ditte diverse, perché la via Tizia la fa l'impresa Caio, la via Sempronia la fa un'azienda, e fra l'altro evitiamo il rischio che nel grande calderone magari ci capiti una ditta incapace, con ricorsi, contro ricorsi. Ecco, su questo, anche perché vedete, c'è, e qui non so se sono malpensante, ma vi è normalmente la tendenza da parte della burocrazia di impacchettare la cosa, perché è da un punto di vista professionale anche più arricchente, può essere, mentre invece può essere sminuente, dover dire al geometrin che fa via Brevia, no, c'è via Brevia qua a Vittorio Veneto, ma che però si porta a casa. Su questo spero, ecco, di non essere, come si può dire, il grillo parlante di Collodiana memoria, visto che abbiamo parlato prima di Collodi. L'ultima riflessione è venuta fuori così, da Tonon, sull'inverno demografico e anche da Toffoli. Guardate che davvero sotto questo aspetto un pochino io sorrido, perché il problema era visibile già 20 anni fa. E 20 anni fa sapete chi ci ha risolto il problema demografico, il problema della scuola, il problema del personale? Ce l'hanno risolto, a quell'epoca c'erano i paesi dell'est,
era una cosa nell'opinione pubblica, la peste nera. Hanno salvato le nostre scuole, hanno salvato le nostre classi, hanno salvato l'occupazione della scuola. Oggi è la stessa cosa. Magari arrivassero migliaia di famiglie con bimbi. Avremmo le scuole, avremmo i professori, avremmo tutto. E non ci porremmo il problema dell'inverno. Ma ci arriverete, e ci arriveremo, perché la storia non si ferma. E guardate che purtroppo, quando prevalgono i ragionamenti di pancia, è un disastro. Perché se ci pensate, io ho parlato di 20 anni fa perché c'era il problema dell'Est, ma a quelli di 50 anni fa il problema erano i meridionali che hanno riempito Torino e Milano, per fortuna. Hanno riempito Torino e Milano. E guardate, e ho parlato di storia, proprio perché noi italiani, io sono un figlio di un migrante, abbiamo riempito il mondo. Se andate a New York, il primo aeroporto si chiama John Fitzgerald Kennedy, il secondo Antonello La Guardia. Non era certo un sasso Antonello La Guardia, era diventato sindaco di New York. Perché? Perché noi italiani abbiamo riempito l'America, in America. Ed è vero, non c'erano i barconi, ma c'erano i transatlantici. Mio padre si è andato con Angelina Lauro in terza classe. Erano i barconi di allora. E perché ci andavano? Perché li chiamavano quelli che erano andati prima di loro, che la si poteva fare, potevano fare i camerieri la sera e i braccianti di giorno. Ecco, abbiamo salvato l'Australia, l'America, arriveranno anche da noi qualcuno a salvarci e a far diminuire l'inverno demografico, a cui evidentemente è un dato culturale, perché ne sto parlando io e io l'ho creato, l'inverno demografico. Non ho figli e egoisticamente sto bene così. E allora, scusatemi questa riflessione, perché fra l'altro stasera evidentemente è la sera di temi generali e grazie agli appigli che mi avete dato ho potuto esprimerli, anche perché credo, siccome siamo tutti intelligenti, qualche riflessione, qualche retropensiero, credo che a ciascuno di noi venga. E se in passato qualcuno di noi ha pensato che davvero la peste nera fosse coloro che provenivano da altri luoghi, ecco, se c'è qualcuno dovrebbe dire mea culpa se ora ci lamentiamo dell'inverno demografico, se per ora dovremmo pensare di non aver più la scuola magari a Fregona o a Sarmede, oppure verrà un tempo che a Vittorio basterà una sola scuola media, non ne servono due. Ecco, la politica dovrebbe avere questa lungimiranza, dovrebbe avere e pensare, come si può dire, se la folla può ragionare di pancia, ed è giusto che ragioni di pancia, chi è classe dirigente, chi ha ruoli di governo e di potere, che sia a livello basso o che sia a livello alto, dovrebbe avere un imperativo categorico. Noi abbiamo la funzione di far ragionare con la testa, perché il sonno della ragione
genera mostri. Grazie. Grazie consigliere. La parola al sindaco Baliana. Grazie. Io intervengo giusto anche per rispondere a alcune considerazioni che sono anche giuste, quelle che sono state fatte dalla minoranza, però ogni volta che vedo che trattiamo il tema della piscina comunale, della infrastruttura, ringrazio il consigliere Toffoli per la richiesta di capire se c'è stata una valutazione, se abbiamo un'idea. Sì, certo che c'è stata una valutazione, abbiamo anche un'idea. Poi vorrei dire che siamo di fronte a un'opera così imponente e grande, da 10 milioni di euro, che capite bene che le decisioni che devono essere assunte devono essere ponderate. Almeno io mi sento questa responsabilità addosso con la mia amministrazione. E quindi, primo, gesto adesso non per scaricare, però voglio dire, eravamo senza dirigente fino a dicembre, ok? Quindi voglio dire, non è che si possa fare delle scelte e delle riflessioni quando ti mancano figure importanti dell'aspetto organizzativo, tecnico della macchina, della struttura organizzativa. Lasciatemi anche dire che abbiamo trovato una struttura organizzativa molto, molto debole, soprattutto per quanto riguarda il settore tecnico, dove abbiamo cercato e stiamo ancora cercando di rafforzare da un punto di vista di personale gli uffici, quindi facendo numerose assunzioni. E voi sapete bene che senza voglio dire, struttura organizzativa nell'aspetto amministrativo nel comune si fa ben poco. Quindi primo obiettivo è quello anche di rimettere in sesto gli uffici, assumere le dovute figure professionali che servono, e quindi già se facciamo questo lavoro riusciamo poi a dare anche gambe a una serie di idee e cose da fare. Detto questo, sulla questione della piscina, io noto che c'è una certa ilarità ogni volta che si tratta sto tema. Allora, mi dà fastidio questo, perché l'argomento è così importante che dovrà esserci la responsabilità di tutti, maggioranza e minoranza, nel trattare questo tema. Quindi l'opera, se viene fatta per tutti e a nome di tutti, e se verrà realizzata non so quando, tutti saremo... cioè voglio dire, avremo compartecipato alla realizzazione di questa opera, visto che mi sembra tutti favorevoli a farla. Detto questo, solo per dare un titolo d'esempio rispetto ai tempi, solo per il progetto, nell'eventualità che fosse assegnato, prevede circa 400 giorni per la possibilità dei progettisti di realizzare la progettazione. Ma questo non è che lo stabiliamo noi come amministratori, è da normativa. Ok, quindi stiamo parlando di progettazioni di opere, di impianti che hanno una loro iter procedurale che è dettato da regolamenti, ok? Quindi di appalti e quant'altro. Quindi non è che dipenda tanto da noi anche i tempi su quest'opera. Detto questo, l'idea, quella che suggeriva il consigliere Toffoli, sì, la stiamo valutando, quella eventualmente di fare una vasca ad 8 corsie, coperta, quella di rivedere la vasca olimpica che attualmente non servirebbe più a sentire anche la società che gestisce attualmente l'impianto, quindi di rivedere una nuova valutazione e valorizzazione dell'area, e quindi questi ragionamenti li stiamo facendo. Logico che li facciamo noi, anche consigliere Uliana, li stiamo facendo. Certo è che devono essere documentati, provati anche da tecnici esperti, ok? Quindi io non sono ingegnere e quindi prima di fare certe valutazioni e certe affermazioni devo avere il supporto di professionisti e di tecnici. Detto questo, in questo tempo, oltre a rivedere l'organizzazione appunto della struttura degli uffici, ci siamo anche presi l'incarico di sistemare alcune questioni che erano rimaste in sospeso dall'amministrazione precedente,
quelle in cui rischiavamo di perdere dei finanziamenti non da poco, perché ricordo che dovevamo finire la progettazione, addirittura le progettazioni per poi partecipare ai bandi riguardo alla palazzina di Via Galileo Galilei. Abbiamo concluso la questione della discarica di Forcal, abbiamo partecipato e finita la progettazione dell'acquedotto di Sant'Augusta, la sistemazione delle 12 frane, che anche qui abbiamo finito il progetto, la progettazione della pista ciclabile del Lago Morto, abbiamo avuto la questione della frana delle perdonanze, che dobbiamo anche riaffrontare la questione. Quindi non è che proprio siamo rimasti con le mani in mano, abbiamo anche dato atto a una sistemazione del verde urbano che secondo me è iniziato ad essere mantenuto in modo anche molto più corretto, se mi permettete, rispetto alle precedenti consigliatura, e quindi questo è uno. Mi riallaccio sulle questioni di investimenti importanti sul piano asfaltature, diceva il consigliere Carnelos. Ricordo che sono in partenza 2 slot da 300.000 euro cada uno, 1 milione di euro di asfaltature, e qua sembra una cifra assai grossa, si farà abbastanza, ma sappiamo benissimo quanto costano le asfaltature, quindi si riuscirà a fare qualcosa, naturalmente non a risolvere tutte le situazioni di criticità che ci sono, e qui mi fermo. Questo è quanto. Mi premeva sottolineare questo aspetto, insomma, che stiamo lavorando, ripeto, opere importanti come la piscina e la stessa biblioteca comunale necessitano di pareri tecnici di valore, quindi grazie. Grazie Sindaco. Non vedo altre prenotazioni nel frattempo. Consigliere Posocco. Sì, grazie. Sì, Sindaco, sono d'accordo, ma ogni sindaco che arriva si trova a sistemare cose rimaste in sospeso. È successo al sindaco Tonon dopo la Re, è successo al sindaco Miato dopo il sindaco Tonon, succede a lei dopo il sindaco Miato. Io ricordo quando siamo arrivati subito Piazza Meschio, Traforo, due piccole robette da chiudere, voglio dire. Ognuno giustamente lavora e fa il meglio. Allora, io volevo fare 2 domande, perché l'assessore Denardi mi ha stimolato una domanda che secondo me ha fatto un'affermazione che io sono rimasto abbastanza basito. Il tetto della Zanette, gli uffici sapevano che sarebbe venuto giù. Dovevamo intervenire sul tetto della Zanette, ha detto prima questo. Gli uffici sapevano. Allora, per me questa è una notizia. No, ok, dovevamo intervenire. Allora, io questa è la prima volta che la sento. Ero assessore del bilancio, mi sono confrontato con... no, questa è un'informazione grave, perché se gli uffici sapevano che abbiamo speso 600.000 euro sulla Zanette e gli uffici sapevano che il tetto non era a posto, no, questa per me questa per me è un'affermazione veramente grave, perché i soldi c'erano, abbiamo avuto 3 milioni di avanzo, voglio dire, e si sarebbe intervenuto un unico lavoro. Se c'è qualcuno all'interno dell'amministrazione e degli uffici che sapeva e non ci ha riferito così, sta cosa qua è un'affermazione abbastanza, perché anch'io quando ho visto 180.000 euro delle aziende ho detto, ma come, abbiamo lavorato come i pazzi per far arrivare l'agenzia delle entrate e adesso dobbiamo subito mettere 180.000 euro, cose che poi sapevano da Sauro, e questo siamo d'accordo, le considerazioni che ha fatto sono d'accordissimo. Altre 2 considerazioni, assessore De Antoni, 200.000 euro della Fender. Allora, le risorse sono importanti, devono essere distribuite secondo criteri condivisi, garantendo un ritorno per la comunità. Siamo d'accordo? Quindi, al di là di quello che voglia fare l'associazione, anche noi dobbiamo cercare di, per mettere termine, imporre una nostra visione, una nostra idea, altrimenti l'associazione si comporta in modo assolutamente privatistico. Okay? Quindi, cavolo, sono 200.000 euro, uno non può dire sì, a me va bene che fine il collegamento, sì, ma a me amministrazione che te li do, io avrei in testa sto progetto qua. Ecco, quindi so che ho detto magari una cosa scontata, ma la voglio risottolineare, perché è importante risottolinearla. E l'ultima mia curiosità
Il Piazzoni. Ho visto i lavori fermi. Piazzoni. Sono ripresi, sono tutto ok, è tutto a posto. No, per capire un po' la situazione, visto che tra le cucine poi con la vostra variazione, i 2.700.000 euro messi prima, poi aver visto i lavori fermi, mi stavo preoccupando. Grazie. Grazie consigliere Posocco. Ha chiesto la parola l'assessore De Antoni. Volevo solo fare una precisazione alla consigliere Uliana. Penso che forse sia distratta perché le ho spiegato cosa facciamo con quei soldi e che cosa vogliamo fare. Sono interventi importanti, costosi, per i quali non si può decidere all'incirca, come è stato fatto nel passato, e poi io che non sono mai polemico, però stavolta lo tiro fuori anche questo, il caso della caserma Gotti. Allora, mi rendo conto delle difficoltà che ci sono, che incontriamo anche noi, mi rendo conto delle difficoltà che avete avuto voi quando ci sono state dovute prendere queste decisioni, però la prudenza di un'amministrazione che vorrebbe fare tantissimo e che prima di partire con investimenti milionari affida a tecnici, speriamo di grande capacità, le scelte che dobbiamo fare, mi sembra che sia un segnale di grande attenzione, di grande serietà, e non è criticabile come ha fatto lei, perché se dobbiamo andare a vedere le cose, no? Andiamo a vedere quanti soldi avete speso per il campo da rugby, per fare prima sistemare, bonificare l'area dell'ex campo da calcio della Gotti, per poi recintarlo, per chiamare la società che ha dato una mano per fare questi lavori, per poi cambiare idea che lì non si può più fare. Questo è un esempio di cattiva programmazione. Ma se vado ancora lì a parlare della Gotti, lei sa che cosa viene fuori da quel lavoro di 3,5 milioni di euro, di tutto di quell'appezzamento? Vengono fuori 2 fabbricati, uno ristrutturato, che in base al progetto deve essere utilizzato come magazzino della Proloco, e l'altro come la seconda palazzina come lavoro, diciamo, assieme, come si chiama? Co-working, maledizione, come co-working, che è un'esigenza che qui a Vittorio Veneto sentiamo tantissimo, evidentemente. Non c'è altro lì. Ci sono delle tettoie in fondo, che sono quelle che sono date in concessione all'AVAB, che sono tutte da sistemare, non sono staticamente non risultano staticamente valide, devono essere tutte sistemate. Si rende conto di che lavoro è stato fatto per fare questo? Mi rendo conto che la velocità di decidere in quei momenti, eravamo anche noi qui in Consiglio Comunale quando si parlava del campo da padel, eccetera, però di quello che era previsto lì si fanno solo queste 2 cose, 3,5 milioni di euro. E lei dice che questa attenzione che noi poniamo ad approfondire il tema è una incapacità di decidere? Io su questo mi ritengo offeso, dottoressa, da un'affermazione del genere, perché è proprio quello che non vogliamo fare. Assessore Dus. Sì, il consigliere Posocco sul Piazzoni volevo dire che i lavori sono ripresi, l'intervento è un intervento molto delicato perché l'edificio è, come sappiamo, un edificio vincolato e storico. A proposito di quello che diceva l'assessore D'Antoni, ricordo che il core business dell'associazione che è meritevole, che dà un servizio a tutta la cittadinanza, un servizio molto richiesto, molto sensibile, è quello anche di appunto produrre dei pasti che poi vengono distribuiti. E mancavano nella progettazione e nel finanziamento il core business proprio, cioè mancavano i fondi per la cucina. Quindi che dopo sono stati messi, che adesso verranno realizzati, eccetera, eccetera. Allora io dico, cioè non è che l'associazione facesse altro da questo, gli serviva una cucina e questo adesso noi abbiamo fatto, rifinanziando No, voglio dire, ma trovo curioso che adesso mi chiede dei lavori, e dico, sì, i lavori stanno andando avanti con tutte le difficoltà del caso. Dopodiché le ricordo che quello che doveva essere finanziato non era stato finanziato. Sì. Grazie. Allora, vediamo se ci sono altre prenotazioni. Consigliere D'Arè, prego.
no, ogni volta che arriviamo su queste tematiche naturalmente si va a ritroso quello che hai fatto tu, quello che hai fatto prima di tu, cioè si arriva diciamo chiaramente nei bei tempi andati. È chiaro che ogni amministrazione trova delle cose da fare, ci sono manutenzioni da fare, e voi avete lasciato così, noi facciamo colà. È normale, come succede anche in qualsiasi famiglia, cioè muore il nonno, arriva e qualcuno eredita, qualcuno lo mette a posto, guarda qua che brutto lavoro, guarda qua che bel lavoro. Prima ho sentito parlare delle scuole di San Giacomo, avevamo fatto San Giacomo, sì, ma è stato fatto anche Forcal. Quindi sono state tutte scuole che poi hanno funzionato, che hanno... Quante critiche abbiamo preso su San Giacomo? E io mi ricordo quando glielo ho detto che il primo lavoro che facevo da sindaco alle 7 sarei stato in cantiere e lei è arrivato a vedere se io c'ero e io ero già là. Caro... No, te sei arrivato dopo, dimmi, perché mi sono arrivati sì e me a 9 e 7. Caro, no, su ste robe qua, tanto per dire che ogni amministrazione cerca di fare del proprio meglio, ogni amministrazione cerca di mettere del suo, ogni amministrazione chiaramente critica magari quelli che hanno fatto prima perché la perfezione non esiste. Io spero vi siete presi l'impegno in campagna elettorale di fare la piscina. E quindi giustamente dovete fare la piscina, fate la presentazione, affidatevi, spero che ci sia una gara naturalmente perché arrivino i migliori, io non vado nel merito, io non ho amici architetti o ingegneri che possono fare questo tipo di progettazione, quindi per me chi arriva va bene, l'importante è che chi arriva sappia cosa fare e soprattutto, e qua è una scelta politica, non è quella di capire dove farlo. E là aspetta a voi, alla giunta, alla maggioranza, perché qui non si può sbagliare con una cifra così importante. Quindi giustamente state facendo un concorso di idee, chiamatelo come volete, chi ne ha più ne metta. È chiaro che è un'opera molto importante che andrà a impegnare non solo questa amministrazione, ma anche la prossima, perché è un impegno di spesa, e quindi auguro un buon lavoro, ma soprattutto grande lucidità nella scelta, perché se si sbaglia qua è qualcosa che poi rimane non per una legislatura, la seconda e la terza anche. Grazie. Vediamo se ci sono altri interventi. Allora, ha chiesto la parola l'assessore De Nardi. Grazie Presidente. Solo per ribadire, io non ho mai detto che il tetto sta venendo giù, non vorrei che dopo questa serata trovassimo articoli di giornale con l'Agenzia delle Entrate al tetto che viene giù. Chiariamo, non sta venendo giù il tetto, ci sono delle infiltrazioni abbastanza diffuse e è questo il motivo per cui dobbiamo intervenire. Io non ho idea di cosa le avessero detto gli uffici e non ci voglio entrare in questa cosa. Sta di fatto che sulle immagini di Google Street View di agosto 2024, quindi non di stamattina, ci sono già le transenne, perché le transenne rappresentano davanti all'ingresso della ex scuola o l'agenzia il fatto che da lì non potevano passare le persone perché c'era... Sì, ma non è che le transenne le hanno messe perché gli gocciolava, sì, quindi sì, però basta guardare le foto di Google Street View che capisci che il problemino non è di ieri mattina. Sì, non riesco a risalire alle immagini precedenti, comunque già sicuramente a agosto 24 c'erano le transenne perché la parte dell'ingresso già aveva problemi tali da non poter essere utilizzata. No, la foto... Allora ha chiesto la parola il consigliere Carnelossi. Una brevissima replica per dire che ho apprezzato l'ultimo intervento del consigliere Darè.
tenga presente che però le baruffe triozzotte sul prima e sul dopo, questa sera le ha tirate fuori il collega Posocco sulle collodi, altrimenti tenete presente che credo che tutto... No, vede, credo che avremo tanti difetti, ma a questo gruppo fino ad ora le stoccate di fioretto sul prima e sul dopo, se ci sono state, sono sempre state una reazione. In fisica ad ogni azione corrisponde una reazione uguale e contraria. Io avrei apprezzato dal collega Posocco che avesse detto, beh, in qualche modo avete messo a posto la Pascoli, per un decennio i bambini di Carpesi che hanno avuto una scuola dignitosa, mi dicono che dal punto di vista didattico è un'ottima scuola, quindi sotto questo profilo vede probabilmente non si sarebbe innescato nulla se lei non ci avesse punti, ma tenga presente che questo è anche sotto un certo profilo il sale della politica. Io non sono seduto su questa tavola, su questa sedia per fare il bello addormentato nel bosco, se no me ne stavo a casa. Va detto che credo che da ogni intervento, siccome siamo persone intelligenti, ciascuno di noi torna arricchito dopo un consiglio comunale. Perché credo, quando governavate voi, probabilmente in alcune cose, dopo che i colleghi le avevano esposto in consiglio, probabilmente ci avete ripensato. Così, nelle nostre segrete stanze, quando discutiamo, qualche volta diciamo che sì, però aveva ragione, dovremmo ascoltare, proprio perché questa è la funzione della dialettica politica e della democrazia con la D maiuscola. Certo, amministrare, che se ne dica, o quelli che dicono al bar, o l'opinione pubblica, che sono diventati tutti tuttologi, e a sentire la folla, in 448 si può risolvere tutto, si può alla piscina, campi e tutto quanto, in realtà noi che siamo combattenti sul campo, credo che abbiamo strumenti e capacità e conoscenze per dire che non è così, per dire che non è facile scegliere, perché scegliere vuol dire accontentare una parte di opinione pubblica e scontentarne un'altra. È folle un amministratore o un politico che pensa io riesco ad accontentare tutti. No, questo avveniva o avviene nei regimi oligarchici, dove ci sono le folle plaudenti, e la polizia del Dio naturalmente, che controlla chi plaude e chi no. Allora, e finisco, io faccio tesoro di quello che il consigliere D'Arrea ha detto e mi auguro che anche da quei banchi si sia conseguenti con quello che ha detto D'Arrea. Noi, ve lo promettiamo, non facciamo polemica sul prima, però se ci mettete sul piatto d'argento il pugnale o la spada, ho usato un altro sport, io che sono un antisportivo per definizione, si risponde.
e credo che tutto sommato, così sono stato sia in maggioranza sia in opposizione, si mette sul piatto d'argento la sciabola perché si vuole che dall'altra parte venga data risposta, e questo fa parte appunto della dialettica. Grazie. Ha chiesto la parola il sindaco Bagliana, poi c'è anche il consigliere D'Arè. Una piccola nota di colore, niente di più. Ecco. No, giusto per dare un contributo alla questione del tetto delle Zanette. Quando ho visto quella cifra importante per il tetto, cioè io sono saltata sulla sedia in giunta naturalmente, e proprio perché, voglio dire, ricordavo l'intervento fatto dalla vostra amministrazione di più di 500.000 euro, e ho detto com'è possibile che, voglio dire, con un intervento così grande, dando anche l'opera, sì, l'immobile all'agenzia, non si sia dato un'occhiata al discorso del tetto. E siccome io sono abbastanza curiosa, ho preso la mia macchina e sono andata a fare sopralluogo, cioè per capire l'entità di queste infiltrazioni. E a dir la verità ci sono 5-6 punti in cui le infiltrazioni ci sono, ma secondo me sono infiltrazioni vecchie, cioè non sono nuove. Quindi io mi sono fatta l'idea che queste infiltrazioni c'erano già prima, consigliere. Detto questo, sono anche dell'avviso che, visto che un po' di impermeabilizzazione me ne intendo anche di coperture, voglio dire, si può rivedere quella cifra, quell'intervento, voglio dire, con un adeguato lavoro, quello che servirà, e magari andare un po' al risparmio senza magari dover cambiare totalmente i coppi e quant'altro, ma riutilizzare anche i coppi che ci sono adesso, quelli buoni naturalmente. Questo per dire che secondo me era già evidenziato il discorso di infiltrazione. Sarebbe da chiedere all'assessore Antiga, che mi sembra abbia all'epoca seguito la questione. Chiudo. No, altra cosa, paradossalmente ci sono anche addirittura già 2 vetri rotti rispetto agli infissi che sono stati cambiati. Gli infissi che avete cambiato, ce ne sono già 2 vetri rotti che magari sono ancora in garanzia, sarà anche questo magari da intervenire su questo. Prego, consigliere D'Arè. Ma su questo credo che ci siano anche i tecnici comunali che controllano questi lavori. Se poi non l'hanno controllato o non li hanno visti, questo è un altro, no, cioè non vada, perché sennò diamo la colpa all'assessore anche sull'opera muraria, diventa difficile dopo difendersi anche l'assessore, chi di qualsiasi frazione sia. No, io entro sul discorso della Pascoli, no? Allora la frequento come nonno, in quanto porto la... io non entro nel merito del rifacimento di quella scuola, io dico attenzione perché è su un posto estremamente pericoloso, punto, e mi fermo qua, perché lo spazio è angusto, è stretto, ci stanno 4 macchine, qualcuno anche fa il bidello e fa l'insegnante, e quindi capite che diciamo, quell'opera che noi avevamo contestato e non si ricorda. Scusi, ha detto Pascoli, invece voleva dire Collodi forse. Di Carpesica, che è stata, io non entro nel merito se è stata fatta bene, perché è stata fatta bene l'operazione, mi ricordo il vice sindaco che l'ha portata avanti. Però dico, prima di fare un intervento così importante era da capire anche la logistica. Questo lo dico, ma non in maniera polemica, in maniera costruttiva. Attenzione, ormai è stata fatta, si continuerà ad andare, si fa. Cerchiamo, magari c'è una casa, un sito, una casa diciamo abbandonata lì o comunque non abitata. Se quelle transenne che hanno messo fossero tolte, forse si dà un più spazio. Questo è qualcosa che dico. Tornando invece, e rispondo all'amico e consigliere Carnelos, ricordiamoci nei vari passaggi che sono stati fatti, qua c'è un vice sindaco Braido, ma il contratto di quartiere che ha messo a posto Serravalle, dateci dei meriti, perché il vecchio ospedale era come era stato, era come era, è stato fatto un parcheggio,
a 3 piani, è stato fatto diciamo, tutto il distretto sanitario, sono stati messi Palazzo Todesco, cioè, insomma cerchiamo di capire perché se si sbaglia una cosa o non va bene una cosa, allora tutta l'amministrazione va male. No, diciamo, siccome siamo in fase di bilancio ed è giusto, no, parlo anche a me 5 minuti perché parlo sempre poco, adesso parlo 5 minuti, non parlerò 5 minuti perché non è nel mio pensiero, però ricordiamoci che ogni amministrazione ha fatto delle cose sicuramente pregevoli. Dopo ho visto il sindaco, lei ha risposto sul discorso di Via Cavallotti, degli incidenti di Via Cavallotti, ma attenzione che l'uscita del traforo è stata cambiata dalla vostra amministrazione, è stata cambiata dall'amministrazione Tonon, giusto? Perché si doveva andare fuori a Vittorio 2, si è pensato di non farla più andare dall'altra parte, adesso ci sono dei problemi. Risolviamo anche quei problemi, che non è poi un problema così, bisogna che la gente stia anche più attenta, perché se uno va fuori senza dare la precedenza, scusa, mettete sveglia ranca, no? E qui mi fermo. Tonon, prego. Qualcuno prima ha detto che repetita Juvent. Io pensavo che alcune cose fossero ormai abbastanza assodate. Allora, la scelta appena citata dal collega D'Arè è stata fatta dall'amministrazione nostra 2014-2019 a fronte di un problema insormontabile che era una sentenza del Tribunale che impediva di continuare con la progettazione che era stata fatta, punto. Quella scelta è stata condivisa da ben 7 enti, prima del Consiglio Comunale, Provveditorato dei Lavori Pubblici, ANAS, Ministero, adesso vado a memoria, non li ricordo tutti, Soprintendenza, Regione, eccetera, 7. Quindi non è stata una scelta solo dell'amministrazione, è stata ovviamente una scelta condivisa, anche perché c'era un accesso verso nord e sicuramente bisognava farne uno a sud. Bisognava farne uno a sud ovviamente, e quella è stata la scelta. Io, e questo lo dico senza tema di smentita, avevo chiesto all'ANAS di fare una piccola rotonda lì. Ovviamente poi i tempi lunghi, perché aspettava l'ANAS come opera complementare. Sì, di quella giù in via Vittorio Emanuele, via Carso, via Carso, via Dalmazia. Ovviamente sappiamo bene, lo ha detto anche prima l'assessore Denardi, e chi ha amministrato lo sa benissimo, che un conto sono le intenzioni, un conto è la realizzazione di quelle che sono le intenzioni. Intenzioni, progetti, finanziamenti, appalti, passano anni. Però una cosa, siccome riconosco la correttezza del collega amico D'Arè, ognuno ha fatto delle cose pregevoli e delle cose molto meno pregevoli. Io confesso che buona parte delle scelte che l'amministrazione di cui facevo parte ha fatto le ho condivise, le ho sostenute e le rifarei. Alcune piccole confesso che cambierei, ma penso che possa dirlo ognuno. Però quando si parla di responsabilità, ricordiamoci che negli ultimi 25, anzi 26 anni, un anno il sindaco Bagliana, 5 anni il sottoscritto, ma gli altri 20 voi. Sì, no? Un a un, sì, prendiamoci i meriti, ma anche le responsabilità delle cose fatte e anche di quelle sbagliate, ognuno pro quota. Sì, che non sia colpa a metà testa adesso. L'uscita dell'autostrada di Aprigo l'ha considerato sbagliata? Stiamo andando un po' fuori tema però, signori. Tutto qua giusto per dire che le responsabilità ognuno unicuique sum, punto. Grazie. Allora, no, adesso però andiamo alle vecchie piscine, quelle del 68. No.
Allora, adesso riprendiamo la normale discussione. Se ci sono ancora interventi, altrimenti possiamo passare alla dichiarazione di voto. Se ci sono dichiarazioni di voto, prego. Probabilmente la discussione è stata esauriente e quindi passiamo alla votazione. Alle due votazioni. Adesso facciamo la prima votazione del punto numero 9. Aggiornamento DUP, prima variazione del programma triennale dei lavori pubblici. Apro la votazione. Allora mi sembra che hanno votato tutti quanti, sì. Chiudo la votazione. È approvata con 11 voti favorevoli, 4 contrari, 1 astenuto. Adesso votiamo l'immediata esecutività. Prego, votate. Bene, completato, ho votato tutti, chiudo la votazione. Approvata con voti favorevoli, contrari 4, astenuti 1. E questo era il punto numero. Adesso votiamo il punto 10, un attimo. Il punto 10 è bilancio di previsione triennio 2025-2027 e variazioni. Azione aperta. Chiudo la votazione. Favorevoli 11, contrari 4, astenuti 1. L'immediata esecutività. Prego, votate. Approvata, favorevoli 11, contrari 4, astenuti 1. E quindi possiamo passare al punto numero 11. Rinnovo adesioni al Polo regionale del Veneto del Servizio Bibliotecario Nazionale, protocollo di adesione. Illustra. Prego, Sindaco. Grazie. Appunto in assenza dell'assessore Padoan Enrico, che è di competenza, illustro io. Questo è un semplice rinnovo all'adesione al piano regionale del Veneto del Servizio Bibliotecario Nazionale e andiamo ad approvare il rinnovo all'adesione mediante l'adozione del protocollo di adesione al Polo Bibliotecario Nazionale, l'approvazione del documento Polo regionale del Veneto del Servizio Bibliotecario, il protocollo di adesione, la struttura amministrativa e gestione organizzativa
e l'approvazione del documento polo regionale per quanto riguarda le regole applicative del regolamento. E quindi il deliberato, quindi rinnoviamo l'adesione al polo regionale del Veneto Servizio Bibliotecario Nazionale e attraverso appunto il protocollo di adesione che riguarda anche la questione del regolamento e anche della privacy, no? Quindi, per la durata dei 5 anni. Grazie. Grazie. Non so se qualcuno vuole intervenire su questo argomento. Grazie, consigliere. Allora, chiudo la discussione. Se ci sono dichiarazioni di voto, non vedo dichiarazioni di voto, quindi apro la votazione. Votazione chiusa, delibera approvata, favorevoli 15, contrario 1, astenuti nessuno. Dobbiamo votare anche l'immediata esecutività. Prego, votate consiglieri. L'immediata esecutività. Favorevoli 15, contrari 1, astenuto 0. E abbiamo chiuso anche il punto numero. E passiamo al punto 12, individuazione degli organismi indispensabili di competenza del Consiglio Comunale anno 2025, quelle che votiamo tutti gli anni. Vediamo chi illustra la delibera. Sì, come detto, questi sono gli organismi che vengono votati ogni anno, relativi al Consiglio Comunale, di approvare per l'anno 2025 il seguente elenco di organismi indispensabili per la realizzazione dei fini istituzionali dell'ente, ossia Commissione Consigliare Permanenti, prima Commissione Affari Istituzionali, Attività Sociali, Culturali, Turistiche, Sportive, Informatizzazione, seconda Commissione Territorio, Sviluppo Economico e Polizia Urbana, terza Commissione Finanze, Patrimonio e Società Partecipate, Commissione Pari Opportunità tra Uomo e Donna, Commissione Consigliare Piroea Area ex Fassina ed ex Carnielli e Commissione per la valutazione delle civiche benemerenze. Apro la discussione, se c'è qualcuno che vuole intervenire. Non vedo prenotazioni, dichiarazioni di voto. Non ci sono dichiarazioni. Ha chiesto l'intervento il consigliere Darè. Prego, consigliere. No, volevo chiedere se effettivamente la Commissione Carnielli è deceduta, siamo ancora presenti, perché siccome è l'unica che sono dentro, una poche che sono dentro, avrei piacere di partecipare così, anche per vederci, siccome non ci vediamo mai. È passato un anno, siccome era
il Presidente era una cosa molto importante per lei quella commissione. Certo, certo. No, e adesso che lei la mette all'ordine del giorno magari la situazione del Carnielli, visto che anche nelle sue funzioni portare un punto all'ordine del giorno, così magari discutono tutti, anche quelli che non fanno parte della commissione. Così, visto che ormai sono passati quasi un anno. Grazie consigliere Darè. Risponde il sindaco Bagliana. Sì, allora rassicuro il consigliere Darè che a breve verrà convocata la commissione Carnielli perché ci sono importanti novità e quindi il tempo di convocarla. Grazie. Grazie. Allora, non vedo altri interventi, non vedo dichiarazioni di voto. Votazione aperta, prego. Delibera approvata con favorevoli 13, contrari 3, astenuti 0. Braido, Posocco e Darè. Bene consiglieri, abbiamo finito, vi ringrazio, arrivederci alla prossima.